Cordiale buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori di Giulio Cainarca. Bentrovati all'appuntamento con la rassegna stampa venerdì 28 giugno. Le prime pagine delle agenzie online. ANSA.it apre sulla Sea-Watch lite con l'Olanda. Salvini dice non finisce qui. Un video dall'interno della nave. L'imbarcazione prova a dirigersi verso il porto di Lampedusa ma viene bloccata. Non siamo obbligati a prendere i migranti, dice il ministro olandese delle migrazioni. Ribatte il ministro Salvini: se ci fosse una nave italiana che si fa gli affari suoi davanti al porto di Rotterdam, vorrei vedere. Il premier Conte: inaudito il comportamento della comandante della nave, la tedesca Carola, la capitana, adorata da Repubblica, come vedremo in prima pagina. Mentre è disgelo fra Roma e l'Europa, la procedura di infrazione si può evitare. Poi Di Maio attacca Atlantia. Scontro con la Lega su Alitalia, scrive l'agenzia ANSA in prima pagina. Guerra totale, addirittura scrive l'ANSA, tra il vice premier Di Maio e Atlantia, mentre rimane alto lo scontro Lega 5 Stelle sul ruolo che Atlantia dovrebbe avere nella partita di Alitalia. Atlantia è decotta, non può essere coinvolta, dice Di Maio, che a borsa aperta spiega il perché. Se abbiamo detto a Genova che revocavamo le concessioni autostradali, il giorno in cui in maniera coerente lo faremo, quell'azienda perderà valore in borsa. Se li mettiamo dentro all'Italia, faranno perdere valore anche agli aerei. Arriva a stretto giro la replica di Atlantia, che parla di grave danno reputazionale e tante di dichiarazioni che perturbano l'andamento del titolo in borsa, e si riserva di attivare azioni di iniziativa legale a tutela. Non passa quel qualche ora e Di Maio contrattacca. I Benetton sono stati più veloci oggi a rispondere al sottoscritto minacciando azioni legali che a chiedere scusa ai familiari delle vittime di Genova. Se a questi gruppi di potere tocchi il portafogli è la fine, dice Di Maio. Dalle opposizioni a Confindustria si leva una serie di critiche nei confronti di Di Maio. PD e Forza Italia lamentano il rischio di turbare i mercati e chiedono l'intervento della Consob. Questo il dettaglio su Alitalia, mentre il duello è continuo all'interno della maggioranza, con un botta e risposta fra il ministro dei trasporti Toninelli e il ministro del turismo Centinaio su un'iniziativa delle Ferrovie dello Stato. Di certo il tempo stringe, si guarda la possibile mediazione del presidente del Consiglio Conte per uscire dall'impasse. Chiede il ministro Centinaio: hanno messo un veto su Atlantia, mi portino un'alternativa. Non si governa con i no dicendo no, perché questa proposta ce la mettano sul tavolo. Parole che innescano uno scambio a distanza col ministro Toninelli. Così l'agenzia ANSA in prima pagina. Andiamo rapidi. Il tremendo fatto dell'affido dei minori, arrestate numerose persone, 18 persone, tra cui il sindaco del Partito Democratico di Bibbiano, Andrea Carletti, poi politici, medici, assistenti sociali, liberi professionisti, psicologi, psicoterapeuti di una ONLUS di Torino. Sono stati raggiunti da misure cautelari dai carabinieri di Reggio Emilia. Al centro dell'inchiesta, denominata Angeli e Demoni, coordinata dal procuratore Valentina Salvi, la rete di servizi sociali della Valdenza, accusata di aver redatto false relazioni per allontanare bambini da famiglie e collocarli in affido retribuito da amici e conoscenti. Gli indagati sono decine e quello ricostruito dagli investigatori è un giro d'affari di centinaia di migliaia, se non milioni di euro. Tra le contestazioni, lavaggi del cervello ai minori in sedute di psicoterapia, anche con impulsi elettrici per alterare lo stato della memoria. Tra i reati contestati, numerosissimi: frode processuale, depistaggio, abuso d'ufficio, violenza e molti altri. Dalle carte dell'inchiesta emergono dettagli: disegni dei bambini falsificati con aggiunta di dettagli a carattere sessuale, abitazioni descritte falsamente come fatiscenti, stati emotivi dei piccoli relazionati in modo ingannevole, travestimenti dei terapeuti da personaggi cattivi delle fiabe messi in scena ai minori in rappresentazione dei genitori intenti a fargli del male, denigrazione delle figure paterna e materna. Questi erano dei metodi adottati nei confronti dei bambini con l'obiettivo di allontanarli dai genitori, per poi mantenerli in affido, sottoporli a un circuito di cure private a pagamento di una ONLUS piemontese. Decine anche i regali e le lettere d'affetto consegnati negli anni da parte dei genitori naturali che i carabinieri hanno sequestrato in un magazzino dove erano nascosti. Gli appartenenti ai servizi sociali indagati non avrebbero mai consegnato i regali dei genitori ai piccoli.
Quanto sta emergendo, commenta il ministro per la famiglia e la disabilità Lorenzo Fontana, dall'inchiesta Angeli e Demoni è di una gravità inaudita. D'intesa con i gruppi Lega ci siamo già attivati per istituire una commissione di inchiesta sulle comunità familiari che accolgono i minori. La loro percezione della realtà, della propria funzione è totalmente pervertita, scrive il GIP, e asservita al perseguimento di obiettivi ideologici non imparziali. Così il giudice per le indagini preliminari descrive il comportamento degli indagati. Per il giudice gli assistenti sociali dell'Unione Comuni Valdenza hanno realizzato una sistematica pluralità di falsi in atto pubblico, dirigendo sistematicamente le attività di allontanamento dei minori e gestendo i medesimi in modo da sostenere in modo a prioristico le tesi o i sospetti iniziali che i bambini avessero subito degli abusi sessuali. Una storiaccia che vedremo molto commentata sui giornali di oggi. Poi doppia esplosione a Tunisi, 8 feriti, morto un poliziotto, un kamikaze si è fatto esplodere vicino all'ambasciata di Francia. Poi un'altra esplosione nella sede dell'unità antiterrorismo. E la cancelliera Merkel corta di nuovo da tremore. Questi i titoli di prima pagina dell'ANSA. Vediamo anche l'ADN Cronos, strage di Bologna. Trovato l'interruttore della bomba è il titolo d'apertura, lo vedremo anche sul Tempo di Roma, questo fatto nuovo. 11 kg di esplosivo non 20-25, composto da T4 e tritolo, residui di gelatina, il contrario di quanto ritenuto finora nei processi a carico di Mambro, Fioravanti e Ciavardini, derivati da cariche da lancio, questi 11 kg di esplosivo di munizionamento sconfezionato della Seconda Guerra Mondiale, ma soprattutto un interruttore di sicurezza per il trasporto della valigia contenente l'ordigno. La nuova perizia, la strage di Bologna, consegnata dopo 2 mesi di lavoro, al presidente della Corte d'Assise Michele Leoni, processo nei confronti dell'ex terrorista dei NAR Cavallini per l'attentato del 2 agosto 1980 alla stazione di Bologna. Ebbene, la perizia modifica completamente lo scenario fin qui conosciuto, rimettendo in discussione l'impianto giudiziario complessivo e smentendo le precedenti risultanze. La novità più clamorosa della perizia riguarda il ritrovamento di un interruttore elettrico tipo on-off, sul quale è stata ritrovata l'impronta dell'esplosivo, incompatibile non solo con qualsiasi deviatore presente nella sala d'aspetto di seconda classe della stazione di Bologna dove veniva posizionata la valigia contenente l'ordigno, ma anche con materiale appartenente alle ferrovie. L'interruttore per i periti, simile a un interruttore dei tergicristalli di un'auto, posizionato su una staffa di metallo piegata da un lato, trovato l'estate scorsa dall'esplosivista Coppe nel mucchio di materiale che venne ammassato all'epoca della strage all'interno della caserma di Prati di Caprara, quando la stazione venne sgombrata dai detriti, è compatibile con un interruttore di sicurezza artigianale realizzato da chi ha costruito l'ordigno. È stato utilizzato per evitare l'esplosione durante il trasporto, ma trattandosi di congegno artigianale sarebbe stato difettoso. Il reperto potrebbe dunque offrire in sostanza un clamoroso riscontro a quanto ipotizzato dall'ex presidente della Repubblica Cossiga, che l'8 agosto 2008 parlò di trasporto finito male. La strage di Bologna, disse Cossiga, è un incidente accaduto agli amici della resistenza palestinese che, autorizzata dal lodo Moro a fare in Italia quel che voleva purché non contro l'Italia, si fecero saltare colpevolmente 1 o 2 valigie di esplosivo. In definitiva, l'ordigno sarebbe esploso all'interno della valigia accidentalmente mentre veniva trasportato. Va riletta così la presenza di diverse persone sospette che si trovavano a Bologna quel giorno, a iniziare da quelli che, secondo l'ex servizio segreto della Repubblica Democratica Comunista Tedesca Stasi, erano terroristi del gruppo dinamitardo di Carlos lo Sciacallo, Thomas Kran e Christa Margot Froelich. I periti mettono infatti in relazione la strage di Bologna a 2 attentati compiuti da Carlos in Francia, in particolare quello del 31 dicembre 83 a Saint-Charles. Così l'ADN Cronos in apertura, ma poi vedremo il Tempo di Roma. Poi la Sea-Watch, colloquio fra Conte e il premier olandese Rutte, e Fazio che dice sì al taglio di stipendio. Poi vedremo meglio anche questa fondamentale notizia. Un nuovo mini sbarco a Lampedusa, 16 migranti notati su un barchino all'ingresso del porto dalla motovedetta della Guardia di Finanza che li ha raggiunti e scortati sulla terraferma. Mentre il decreto crescita e legge, poi lo vediamo. Vediamo anche l'Agi.it. In primo piano il peso specifico di ogni singolo partito un mese dopo le elezioni europee, praticamente scostamenti minimi, siamo là. E poi le nuove severe linee guida della Chiesa sulla pedofilia. La principale novità, l'obbligo morale di denuncia alle autorità civili. E ancora in primo piano sull'Agi il nuovo bollino di Twitter contro i messaggi d'odio che potrebbe colpire Donald Trump. Così
L'agenzia Agi, la pagina Facebook di Matteo Salvini, ci arriviamo subito, nel giro di poco. Il PD rende omaggio, o meglio, no, aspetta, questo è il secondo tweet. Il PD rende omaggio all'equipaggio della Sea-Watch. Sono degli eroi. È il video di Orfini e dell'ex ministro Del Rio che sono a bordo della nave Sea-Watch, giusto appunto. Noi viviamo in un paese in una fase politica strana in cui salvare vite umane diventa un reato, un crimine, e in cui chi salva vite umane viene considerato un criminale. Per noi sono degli eroi. Questo è Orfini. Sono donne e uomini che mettono il loro tempo e il loro impegno per fare quello che dovrebbero fare gli stati. Questo è Orfini, presidente del PD, non so se lo è ancora, e poi il primo post di Matteo Salvini sono le sue dichiarazioni da Bruno Vespa: quando vieni fermato a un posto di blocco, rallenti, spegni la macchina e ti fermi, se tiri dritto ti fermano e ti arrestano. In mare la legge non è diversa, mi auguro che anche con la Sea-Watch venga applicata. 53 minuti di chiacchierata con Bruno Vespa in primo piano sulla pagina Facebook di Matteo Salvini, che oggi è a Genova. Se domani siete svegli e avete tempo, vi darò volentieri il mio buongiorno su Rai 3, cioè oggi sostanzialmente, credo ad Agorà. Avete seguito poi ieri su Rete 4, da dritto e rovescio del Debbio, comandante e equipaggio della Sea-Watch, i nuovi idoli del PD vanno arrestati, punto. Spero che qualcuno faccia osservare la legge. Rete 4 è la trasmissione di Del Debbio, la diretta da Treviglio, ma quanto caldo fa, 18 minuti di diretta Salvini da Treviglio, e poi più lavoro, meno tasse, più investimenti, ma certamente no. Per i parlamentari del PD la priorità è andare a Lampedusa a fare il tifo per una ONG straniera che si fa beffe del nostro paese, violando le nostre leggi e i nostri confini. Questa è la sinistra anti-italiana. Salvini la chiama sbruffoncella, io avrei detto di peggio, è una delinquente, merita la galera. Nicola Porro, da ascoltare, rilancia Matteo Salvini. Con questo lasciamo la pagina Facebook di Matteo Salvini, andiamo come al solito a quella di Luigi Di Maio, il suo intervento a porta su Rai 1. E poi il gruppo Atlantia, i Benetton, hanno appena minacciato di querelarmi perché le mie parole sulla revoca della concessione ad Autostrade e le mie dichiarazioni su Alitalia, dicono loro, potrebbero danneggiare il loro titolo in borsa. E certo, che importa a loro se nella tragedia del Ponte Morandi un anno fa morirono più di 40 persone? Persero la vita intere famiglie, coppie, ragazzi, bambini, andavano in ferie a Ferragosto. I Benetton sono stati più veloci oggi a rispondere al sottoscritto minacciando azioni legali che a chiedere scusa ai familiari delle vittime. Scuse che molti di voi ricorderanno arrivarono con ritardo imbarazzante. Se a questi gruppi di potere tocchi il portafoglio è la fine. Questo è quello che bisogna fare per riportare le cose nella giusta direzione. Abbiamo capito che per i Benetton contano più i mercati finanziari che le persone. Dovremmo tacere davanti a questo? Starcene zitti davanti alle lacrime di cittadini che hanno perso il proprio figlio, sorella, cugino, padre, madre in una tragedia annunciata? Se non fai manutenzione a un ponte, prima o poi quel ponte crolla. Non ci vuole un genio a capirlo. Noi andiamo avanti come un treno, su questo non arretriamo. E se qualcuno vuole sfilarsi o tagliare la corda, problema suo. Il cambiamento richiede coraggio. Il Movimento 5 Stelle non tradisce la parola data ai cittadini, dice Luigi Di Maio sulla questione Benetton. Poi il decreto crescita è legge. Tutti parlano e ci attaccano. La verità è che con la fiducia di oggi da parte del Senato abbiamo introdotto misure importantissime per il Paese. Ne elenca 10 Di Maio. Incentivi alle imprese. L'IMU sui capannoni diventerà deducibile per intero dal 2023. L'IRES sarà ridotta al 20%, la tassa sulle società. L'introduzione del marchio storico di interesse nazionale e il registro marchi speciali per difendere il nostro Made in Italy e le nostre eccellenze, più un fondo per la tutela dei marchi. Scivolo di 5 anni per chi aspira ad andare in pensione. Riapertura, rottamazione, cartelle esattoriali fino al 31 luglio. Taglio da 600 milioni delle tariffe INAIL strutturale dal 2023. Eco-incentivi estesi a moto e microcar. Possibile rottamare anche i mezzi di familiari conviventi e i vecchi motorini ritargati. Bonus fiscali e sconto di 1 anno sui contributi per le assunzioni di diplomati delle scuole superiori a chi dona almeno 10.000 euro per ammodernare i laboratori. Semplificazioni fiscali ed estensione della possibilità di accedere al fondo per il credito alle aziende vittime di mancati pagamenti, consentendo l'accesso anche a Mercatone 1. Questi i punti affrontati nel decreto. In sintesi, continuassero ad attaccarci, noi andiamo avanti e cambiamo
Il Paese, così scrive Luigi Di Maio. E poi il sindaco di Bibbiano, Reggio Emilia, del PD, Andrea Carletti, arrestato. Affari con i bimbi tolti ai genitori. Un altro business orribile sui minori, scrive Di Maio. Una galleria di atrocità assolute che grida vendetta a Reggio Emilia, per cui oggi, oltre a 20 indagati, è stato arrestato il sindaco di Bibbiano, Andrea Carletti, del PD, appena rieletto. Quel che viene spacciato per modello nazionale a cui ispirarsi sul tema della tutela dei minori abusati, il modello Emilia proposto dal PD, si rivela un sistema da incubo. Bambini selezionati, sottratti illegittimamente alle famiglie, per poi venire consegnati a una sorta di affido horror a personaggi discutibili, tra i quali titolari di sexy shop, pedofili, gente con problemi mentali. E tra la sottrazione e l'affido, una trafila di psicoterapie falsate, medici travestiti da mostri, perfino impulsi elettrici per modificare la memoria dei bambini e convincere i giudici della necessità dell'affido, roba da film dell'orrore, si stenta a credere. Ma due sono i dettagli davvero sconvolgenti, scrive Luigi Di Maio su Facebook. Il primo è che tutta l'operazione, un vero e proprio sistema, non era gestita da delinquenti o malavita comune, ma da autorevoli rappresentanti delle istituzioni, medici, psicoterapeuti, servizi sociali, onlus autorizzate e politici a coprire tutto. Chi poteva opporsi a tanto potere? Come poteva una famiglia attenzionata da costoro sperare di salvare il proprio bambino? Secondo dettaglio, c'era un giro di soldi, come sempre in questi casi, come accade ai tempi del Forteto, un inferno per i bambini che il potere dell'epoca agevolava considerandolo moderno esperimento e contro cui il Movimento 5 Stelle ha condotto tante battaglie. Io stesso ho commissariato firmando l'atto nei confronti della cooperativa. Fra poco, conclude Di Maio, partirà una lettera al Ministero della Famiglia per chiedere verifica immediata di tutto il sistema di affidi nazionali. Orrori simili non sono accettabili e non lo saranno mai. Così scrive Luigi Di Maio. Adesso noi andiamo ai quotidiani di oggi, partendo oggi da Libero. Basta con le crociere pagate dagli italiani, è il titolo di apertura di Libero. Ha ragione Salvini, porti chiusi. 2 elettori su 3 contro lo sbarco della nave ONG, la quale denuncia il governo, mentre il PD se ne frega dei disoccupati e sale a bordo e raccoglie fondi pro migranti. Iniziamo da Libero però perché c'è una lunga chiacchierata del segretario della Lega Salvini al convegno di Libero. Rompo se mi rompono i coglioni, titola Libero, riassumendo a suo modo la lunga chiacchierata. In altri paesi la capitana sarebbe in galera. Il convegno sulla sicurezza organizzato da Libero, il vice premier intervistato da Vittorio Feltri esprime la sua amarezza per il caso Sea-Watch. Quella nave non dovrebbe più circolare. Sugli alleati grillini di Battista lo vedrei bene a bordo di una ONG. Così Salvini. In un altro paese l'equipaggio della Sea-Watch sarebbe in galera, la nave spedita e sparita dalla circolazione. Matteo Salvini, per rispondere al fuoco di fila delle critiche, sceglie l'evento dedicato alla sicurezza organizzato da Libero. Uno dei 3 giornali, dice Salvini, che leggo la mattina, e uno degli altri 2 è sportivo. Il ministro degli interni conversa con Vittorio Feltri, dibattito fra vecchi amici, ogni tanto interrotti da Alessandro Giuli, collaboratore di Libero, che svolge il compito di moderatore. Feltri chiede la spiegazione di un mistero, perché Salvini non dichiara chiusa l'esperienza di governo e chiede le elezioni che lo vedrebbero vincitore. In questo momento è il migliore dei governi possibili, dice Matteo Salvini a Vittorio Feltri. Dobbiamo fare la riforma fiscale con la flat tax, non per tutti ma per molti, la riforma della giustizia, la riforma della pubblica amministrazione alla quale sta lavorando il ministro Bongiorno. Nelle forze dell'ordine andranno in pensione in 40.000 nei prossimi 10 anni su un organico di 97.000. Dobbiamo lavorare al piano di assunzioni, dobbiamo fare la riforma dell'intero settore della disabilità. Di Maio è una brava persona, è leale, altri grillini meno simpatici. Di Battista lo vedrei bene sulla Sea-Watch. La situazione potrebbe cambiare se nell'arco di 3-4 mesi l'azione dell'esecutivo si impantanasse, soprattutto sull'autonomia, che non penalizza affatto il mezzogiorno. La sanità. In Campania c'è un ospedale gestito dalla Camorra, che decide anche i turni di visite, e già oggi molti cittadini del sud vengono in Lombardia a curarsi. C'è da nominare poi il commissario italiano a Bruxelles, toccherà alla Lega sceglierlo, il candidato Giorgetti, e allora avanti, nonostante le provocazioni di Feltri. Gran parte del tempo è assorbito dalla Sea-Watch. Così Libero in prima pagina. Già che ci siamo,
Demolire Sea-Watch, scrive Giorgia Meloni su Libero, perché è il cavallo di Troia usato per eliminare i confini nazionali. Quella nave adesso va demolita, è il grimaldello per eliminare i confini, scrive Giorgia Meloni. Mentre nessuno svela i guai di Angela Merkel, che ha avuto nuovi tremori in pubblico, scrive Renato Farina. E poi Filippo Facci sul fatto della tratta di bimbi, una mostruosità comunque vada a finire. Scrive Facci, sarà una mostruosità se il quadro ipotizzato dalla procura di Reggio Emilia dovesse rivelarsi anche parzialmente veritiero, e lo sarà se delle accuse così terrificanti dovessero rivelarsi anche elucubrazioni giudiziarie alle quali nessuna assoluzione potrà mai porre rimedio. È una mostruosità perché ci andranno di mezzo comunque degli innocenti, scrive Filippo Facci. Quanti affari sulle adozioni di contrabbando. La tratta dei bambini è una mostruosità degna dei nazisti che compromette per sempre la fiducia nelle istituzioni. Questi i temi di prima pagina di Libero. Il Corriere della Sera apre invece la sua prima pagina con Ilva e Atlantia e scontro tra Di Maio e le grandi imprese. Oggi su Ilva avremo un approfondimento alle 9.30 con un esperto, un ingegnere, un esperto del settore. Il ministro Di Maio dice che l'Atlantia dei Benetton è un'azienda decotta, la replica dei Benetton, le vie legali minacciate dai Benetton. Il rebus della Sea-Watch, l'Olanda dice no ai migranti, la nave è battente bandiera olandese. Poi il decreto crescita in prima pagina sul Corriere della Sera, un pezzo di Mario Sensini, scivolo fino a 5 anni per le pensioni, c'è la proroga della garanzia pubblica sulle emissioni di obbligazioni bancarie, la rottamazione ter, novità sul piano fiscale per le imprese piccole e grandi, le grandi imprese oltre 1.000 dipendenti potranno licenziare lavoratori che hanno raggiunto l'età per la pensione di vecchiaia e il minimo contributivo, concedendo loro uno scivolo di 5 anni. Anche sul Corriere in prima pagina c'è Angela Merkel, nuova crisi in pubblico. Per lei è stata colta da tremori accanto al Presidente della Repubblica, ha cominciato a tremare, in piedi con le braccia conserte, un paio di minuti e si è ripresa. La portavoce ha rassicurato, sta bene, sarà al G20. Infine, tornando al caso di Reggio Emilia, anche il Corriere lo mette naturalmente in prima pagina, finti abusi, lavaggi del cervello per togliere i bambini ai genitori e darli in affido, i piccoli suggestionati con impulsi elettromagnetici e elettrodi applicati su mani e piedi. Inchiesta shock nel Reggiano, arrestato il sindaco PD di Bibbiano, 27 gli indagati. E poi, sempre dal Corriere, prima pagina, un trafficante di droga nella scorta, fra virgolette, del presidente del Brasile, Bolsonaro, un sergente in servizio col presidente viaggiava con 39 kg di cocaina su un aereo che faceva da scorta a quello presidenziale. Il caffè di Massimo Gramellini, salvate la capitana Carola. In tanti anni di caparbio navigare sull'onda dell'ideale, la capitana Carola non era mai stata così in pericolo. Nel corso della sua ancor breve ma intensa carriera, l'attivista tedesca aveva rotto i ghiacci al polo, le scatole ai sovranisti di mezza Europa senza mai rischiare. Ma il suo approdo a Lampedusa, al comando di una nave di disperati, scrive Don Massimo, la sta mettendo di fronte a una minaccia sottovalutata: i politici italiani. Volgendo lo sguardo a prua si imbatte in un vicepresidente del Consiglio che le dà della sbruffoncella e le interdice lo sbarco sull'isola, mentre intorno a lei scorre una fiumana di barchini che portano a riva migranti a frotte, nel silenzio distratto e sbruffoncello del medesimo vicepresidente con delega ai selfie. Allora la capitana volge lo sguardo a poppa e incrocia lo Stato Maggiore della sinistra, sempre in cerca di un papa o di una papessa stranieri, che dopo averla eletta a ultima icona sale compatto a bordo, forse per proporle il posto di candidata premier. La solida Carol cerca scampo nella stiva, si collega ai social, ma lì una politica leghista di colore che tuona ogni giorno contro le discriminazioni la sta sbertucciando per la trascuratezza del suo aspetto. Se fossi conciata così farei la scafista anch'io. Capitana, mi dia retta, conclude Don Massimo Gramellini. Sistemi quella povera gente sui barchini invisibili, poi si metta in salvo anche lei. Don Massimo finisce la predica così, mentre la prima pagina, il primo piano del Corriere della Sera è dedicato al blitz della Sea-Watch, si è bloccato, l'Olanda che dice i migranti non da noi, teneteveli voi cari italiani, la nostra nave ve li porta a voi. La nave si avvicina a Lampedusa, profughi disperati, abbiamo visto le foto, disperatissimi, e poi lo stop. Alcuni parlamentari
Salgono a bordo, scrive il Corriere della Sera. La famiglia della capitana faceva autostop in Sud America, raccontano i suoi genitori, e anche stavolta se la caverà. La mamma e il papà ingegnere dicono siamo orgogliosi di lei. Il retroscena di Fiorenza Sarzanini sul Ministero dell'Interno, Salvini che dice non saremo la piattaforma d'Europa. Il Viminale avvia l'iter per il sequestro della nave, la minaccia dei gommoni ritenuta reiterazione del reato. Sul tema immigrazione c'è anche da segnalare dal Corriere del Veneto la falla a nord-est della rotta dei clandestini. Ne entrano 80 ogni giorno, è la via cosiddetta dei Balcani, che dall'Afghanistan, Iran, Iraq, Turchia, Bulgaria, Ungheria, Croazia, Slovenia, eccetera, eccetera, arriva fino a Germania, Austria, ovviamente Trieste e Italia. La via dei Balcani e gli ingressi irregolari in crescita a Trieste. I mari sono chiusi, dice il procuratore, provano da qui. 2 giorni fa il ministro Salvini ha riportato sotto i riflettori la rotta dei Balcani, affermando di avere segnali di crescente pressione sulla frontiera friulana sul fronte dell'immigrazione clandestina. Nei prossimi giorni Salvini incontrerà il governatore del Friuli Fedriga, che di fronte all'incremento di ingressi irregolari ha minacciato di non applicare la Convenzione di Schengen, che regola l'apertura dei confini tra i paesi firmatari. Tra le contromisure ipotizzate da Salvini c'è anche la creazione di un muro tra Friuli e Slovenia. Filo spinato al confine, il sì di Fedriga. Il PD chiama l'Europa, scrive il Corriere del Veneto. E già che ci siamo, il tema dell'autonomia in Veneto. Conte farà da garante, mercoledì la chiudiamo, poi la porteremo in Consiglio dei Ministri. Mentre il professor Bertolissi attacca i burocrati. Il professor Renato Bertolissi è uno dei docenti più illustri che ha lavorato al dossier dell'autonomia sul Veneto e dice in sostanza quel che anche un non esperto, diciamo così, potrebbe osservare. Mario Bertolissi, docente e costituzionalista, volto giuridico dell'autonomia del governatore Zaia, non condivide parecchie cose della relazione dell'ufficio di Palazzo Chigi che è stata diffusa nei giorni scorsi di critica alle autonomie. Ebbene, osserva il professor Bertolissi, sono talmente scarsi che mi fanno perfino pena quelli del Dipartimento Affari Giuridici e Legislativi di Palazzo Chigi che hanno diffuso le note critiche intesa sull'autonomia tra regioni e governo. La primissima cosa che il professor Bertolissi non condivide della relazione è la notazione che debba essere il Parlamento a decidere e a votare comma per comma. Quelli del Dipartimento mi fanno pena, dice il professor Bertolissi. Il Parlamento da anni si è suicidato perché non fa altro che approvare con voti di fiducia. Le Camere, troppo prone al servizio del governo, sarebbero il meno. C'è il nodo della spesa delle regioni. Oggi è in vigore il criterio della spesa storica, in attesa che domani si incardinino i costi standard, la famosa siringa, con costi diversi da nord a sud. La bozza dell'autonomia attualmente in discussione prevede che si diano alle regioni soldi calcolati sulla spesa media pro capite. Per Palazzo Chigi questo metodo mette a rischio il principio dell'equilibrio di bilancio e sposta verso l'alto la spesa statale pro capite. La spesa storica si applica dal 97 e, come disse Mario Draghi nel 2008, è il principio più irresponsabile che ci sia, dice il professor Bertolissi. Ha creato comportamenti irresponsabili con trasferimenti per ripianare i conti in violazione dei principi costituzionali. Chiaro e forte il giudizio sul Sud. I risultati delle indagini di test Invalsi dicono che c'è istruzione migliore al nord, di minor grado al sud. Alla maturità invece i centini li danno al sud. Al netto del fatto che i risultati dei test Invalsi divaricano la preparazione data dalle grandi città, quella rispetto ai piccoli centri, il giudizio sul sud è la questione. Sono più intelligenti al sud, dice il professor Bertolissi, ma hanno un'intelligenza negativa. Al rilievo del presidente della Corte dei Conti Avoli, che potrebbero essere deleteri gli effetti delle autonomie se facessero crescere solo alcune regioni in chiave localistica, Bertolissi risponde che è un giudice che non ha studiato il federalismo. Avoli non ha mai compiuto studi sulle autonomie, spara robe prive di qualunque senso. Invito il procuratore a studiare. Sono stufo, dice il professor Bertolissi, di dare ascolto a chi spara cose senza senso, così sull'autonomia. Mentre delle barriere antimigranti, Fedriga apre al Ministero dell'Interno, parla anche il piccolo di Trieste, ma i sindaci dicono non se ne parla. Il governatore Fedriga ne discuterà a giorni con Salvini. Il muro è un'ipotesi al vaglio. Il prefetto di Trieste attende indicazioni
Ma dal sindaco di Piazza e dagli altri arriva l'alto là, e anche la Slovenia boccia l'iniziativa perché uccide lo spirito di Schengen. Sul piccolo di Trieste c'è addirittura l'analisi di un vecchio amico, l'ex capo dipartimento immigrazione sotto Minniti, il prefetto Morcone, una scelta che va contro la storia e i valori dell'Italia, così non si risolve nulla. Mentre dal Piemonte c'è una notizia in tema di immigrazione, ne parla anche Repubblica in cronaca di Torino. 2.000 euro per convincere i migranti a tornare indietro. In Piemonte parte la sperimentazione dei rimpatri volontari assistiti, risorse agli stranieri che rientrano nel proprio paese per aprire un'attività. La regione coordina. L'assessore all'immigrazione e sicurezza della Lega Fabrizio Ricca dice: così li aiutiamo a casa loro. Il progetto riguarda anche il Friuli. Il Viminale stanzia 5 milioni, ma finora azioni simili hanno dato risultati deludenti. Intanto per la Sea-Watch il neo sindaco PD di Livorno Luca Salvetti offre il porto e il sindaco Nardella di Firenze si dice pronto all'accoglienza. I due sindaci, scrive il Corriere Fiorentino, sfidano Salvini: rispettare i diritti umanitari. Risponde Salvini: così date aiuto alle navi pirata delle ONG. Così Salvini, che ritroviamo intervistato da La Stampa di Torino e dal Secolo XIX e quotidiani collegati, locali anche, sulla questione di Ilva Atlantia, l'attacco di Di Maio nel mirino le grandi imprese, titola il Corriere della Sera. Il vice premier dice che l'azienda dei Benetton è decotta, il gruppo replica: andiamo per vie legali. Cosa dice Matteo Salvini? Con autostrade e migliaia di posti di lavoro, attenti a fare processi sommari. Oggi il vice premier a Genova per la demolizione del moncone del Ponte Morandi, un impegno mantenuto verso una città che non si è mai arresa. La giornata di oggi è un impegno verso una città mai rassegnata, mai seduta, dice il vice premier Salvini, che oggi sarà appunto a Genova per l'abbattimento del Moncone Est Morandi, ma parla anche della tragedia del 14 agosto scorso e della prospettiva del braccio di ferro con Autostrade per l'Italia. Stiamo parlando di Atlantia, dice Salvini, una società che dà migliaia di posti di lavoro, è quotata in borsa, fattura decine di miliardi di euro. Prima di dare giudizi sommari, quando ci sono di mezzo posti di lavoro, sono sempre molto attento. Per quanto riguarda l'abbattimento del Ponte Morandi, è un impegno mantenuto, dice Salvini. Sarò a Genova oggi per un ringraziamento alla comunità genovese mai rassegnata. Si stanno rispettando tempi, costi, impegni. Bella giornata anche perché insieme alla demolizione c'è la ricostruzione. Visiterò il cantiere dove si stanno costruendo i nuovi pezzi del ponte. È una rivincita della politica dopo la tragedia del 14 agosto scorso, perché in questo caso c'erano dubbi, come in altri, di chi diceva non ce la faranno, ci saranno ritardi. Vale per Olimpiadi, Terzo Valico, Gronda, TAV, sempre dubbi. Invece l'Italia, per quanto riguarda l'ingegneria, i cantieri e i lavori, è un'eccellenza. Una bella rivincita per tutta Genova. Quanto al Terzo Valico, Gronda e TAV, la Liguria e il Nord-Ovest ne hanno bisogno? Terzo Valico, Gronda e alta velocità sono assolutamente fondamentali, risponde Salvini, perché la Liguria deve essere collegata al resto d'Europa. Per quanto riguarda invece la revoca della concessione ad Autostrade, il Movimento 5 Stelle la vuole, ripeto quello che ho detto l'anno scorso: chi ha sbagliato deve pagare, ci sono di mezzo dei morti, se c'è stata incompetenza, dolo, errori per risparmiare, bisogna pagare fino in fondo, ma non faccio il giudice o l'avvocato, spetterà a loro decidere. Il tema si lega ad Alitalia, non collego però il destino di Autostrade a quello di Alitalia o di altre opere pubbliche, dice Salvini. Mi interessa che le autostrade siano ben gestite e costino il meno possibile. Non ho pregiudizi. Leggevo che Di Battista sospetta amicizie con i Benetton e finanziamenti alla Lega. Mai conosciuto i Benetton e non abbiamo mai avuto rapporti di amicizia, ma i processi non si fanno sul giornale. Di Maio ha detto che Atlantia, la holding che controlla Autostrade per l'Italia, Benetton, è decotta. Affidarle all'Italia sarebbe un male. Stiamo parlando, risponde Salvini, di una società che dà migliaia di posti di lavoro, quotata in borsa, fattura decine di miliardi. Prima di dar giudizi sommari quando ci sono di mezzo posti di lavoro, sono sempre molto attento. Ripeto, un conto sono gli aspetti legali, processi penali, civili, risarcimenti danni, altro conto è dire che un'azienda è decotta o fallita, mettendo a rischio posti di lavoro. Prima di dirlo, attenti. Atlantia è la miglior strada per l'Italia? Entro 20 giorni, risponde Salvini, all'Italia o trova finanziatori o gli aerei per metà luglio non decollano più. Sarebbe un disastro, non sottraggo lavoro agli altri, so che l'amico Luigi ci sta lavorando. Sono convinto che gli aerei il 16 luglio decolleranno. Chi sarà il socio non mi compete, basta sia serio. Non ho pregiudizi, mi occupo di altro, di criminalità organizzata e immigrazione.
Il caso Sea-Watch, nave fuori legge, dice ancora La Stampa di Torino e al secolo XIX Matteo Salvini, ha infranto non so quante volte le leggi italiane ed europee. Mi aspetto che qualcuno venga arrestato. C'è una multa da 50.000 euro prevista dalla legge. Mi aspetto che i migranti a bordo vengano accolti in altri paesi europei. L'equipaggio paghi penalmente le infrazioni. Poi per me si può concludere così, fermando e sequestrando la nave, perché è la terza volta che fa i suoi comodi in acque italiane. L'assenza del governo olandese e dell'Europa è vergognosa. L'altro tema dell'intervista è l'autonomia differenziata, che riguarda anche la Liguria. Si farà? Oltre la Liguria, risponde Salvini, ci sono altre 6 regioni che hanno avanzato identica proposta, anche al centro e al sud. Abbiamo una riunione con i ministri settimana prossima, significa spendere meno e meglio. Mi auguro si parta in fretta. Come Lega abbiamo fatto i compiti a casa. Poi c'è il caso di Ilva. ArcelorMittal ha dichiarato che il 6 settembre, senza una forma di protezione legale, chiuderà lo stabilimento di Taranto. Si rischiano conseguenze anche a Genova e a Novi Ligure. Che soluzione troverà il governo? Non solo Taranto e Genova, c'è Novi Ligure, ma anche l'indotto in Lombardia e Piemonte. 15.000 posti di lavoro su cui non si può fallire. Come su Alitalia, Di Maio ci ha dato rassicurazioni. Mi fido. Se non erro, settimana prossima incontrerà l'azienda. Mi auguro che il Ministero del Lavoro trovi una soluzione. C'è ancora un paio di temi nell'intervista. La via della seta, che riguarda il porto di Genova. C'è il rischio che la Cina metta le mani su interessi strategici italiani? Abbiamo approvato la cosiddetta Golden Power, che prevede che il controllo resti in mani italiane, risponde Salvini, e su alcune infrastrutture strategiche, dati, telecomunicazioni, energia, non ci siano interventi stranieri. Sui porti, se un accordo commerciale è qualcosa che aiuta Genova o Trieste, va bene, importante è che il controllo resti in mano italiana. Infine il caso Toti, impegnato per rilanciare Forza Italia, ce la farà? Giovanni, risponde Salvini, lo stimo per quel che ha fatto come governatore. Non mi permetto di giudicare quel che accade in altri movimenti con cui governiamo comuni e regioni. Il mio interlocutore è Berlusconi, se devo parlare di qualcosa ne parlo con lui. Così Matteo Salvini sul secolo XIX e La Stampa di Torino, i quotidiani locali del gruppo De Benedetti. Mentre torniamo al Corriere della Sera con l'addio al ponte alle ore 9, ma anche con il decreto crescita, riapertura dei termini per la rottamazione fiscale, ecobonus per chi acquista una moto in cambio di una vecchia. Il provvedimento è stato approvato ieri, lo scivolo di 5 anni per la pensione nelle aziende con oltre 1.000 dipendenti, il fondo sul debito di Roma per 1,4 miliardi, l'estensione dell'eco-incentivo, il sisma bonus sugli immobili, c'è lo sconto diretto, il prestito ponte per Alitalia. Sono quelle cose che il Corriere mette in evidenza, ma ce ne sono molte altre in questo maxi provvedimento. Intanto Conte lavora all'intesa con l'Unione Europea, i dubbi sulla flat tax della Lega, scrive il Corriere della Sera in primo piano, mentre sul Corriere c'è da segnalare un'intervista al presidente della Lombardia Attilio Fontana, basta con le finzioni. Sull'autonomia il Premier Conte risolverà. Le critiche dei 5 Stelle sanno di dire cose false. Curioso se il PD si allea ai 5 Stelle contro la riforma. Per averla il presidente dell'Emilia Romagna Bonaccini sta lottando. Anche il successo dell'Olimpiade dimostra che servono più poteri alle regioni. Il Premier Conte è persona seria, l'ha dimostrato con quello che ha detto e con quello che aveva fatto mesi fa. Qui in Lombardia mi ha assicurato che il processo che avrebbe portato all'autonomia sarebbe arrivato in porto. Mi fido di Conte a condizione che finisca questa melina e questa serie di finzioni che hanno ammorbato la situazione. Così Di Maio, così Attilio Fontana sulle perplessità di Di Maio. Mentre a seguire c'è il sottosegretario Buffagni, il quale, sottosegretario Affari Regionali, dice penalizza il Sud o aumenta la spesa, così è un suicidio, è un testo da correggere e la Lega ci lavori con noi. Andiamo bene, dicono a Roma, sulla scuola non va, non blocchiamo nulla, ma la fretta è cattiva consigliera. Matteo è bravo a comunicare, ma si pensi alla sostanza e non alle bandiere. Insomma, ce n'è ancora di michette da mangiare, come si dice a Milano. Intanto Salvini, entro qualche mese vedremo se il governo ce la fa. Un orizzonte di 3-4 mesi. Se in questo arco di tempo non portiamo a casa i 5 obiettivi, flat tax, riforma giustizia, riforma pubblica amministrazione, autonomia e TAV, allora è meglio piantarla qui. O ce la si fa o no. Ora è il migliore dei governi possibile, dice ospite di Libero e di Vittorio Feltri Matteo Salvini. Dobbiamo realizzare i nostri obiettivi, nominare un commissario europeo di nostra fiducia, ma per far questo serve un governo in carica, dice Salvini.
Salvini in diretta ora ad Agorà. Sì, benissimo, lo sapevamo perché l'abbiamo annunciato prima e lo registriamo e poi lo mandiamo in onda. Dicevamo, per far questo serve un governo in carica. Su Di Maio, lui è persona leale, lavora molto, non dire stronzate, lo rimbecca Feltri. Di Battista invece lo vedrei bene sulla Sea-Watch. Sull'autonomia siamo ad un passo, i dubbi comincio a non capirli più. Altri ospiti presenti: Luigi Bisignani, Francesco Micheli, Gennaro San Giuliano. Salvini dispensa un paragone calcistico per quanto concerne i rapporti con Forza Italia. L'ho detto a Berlusconi, non viviamo di nostalgia come col Milan, bisogna cambiare, incontrerò Carfagna e Totti, ci attende la sfida in 4 regioni rosse, Umbria, Calabria, Toscana e Emilia Romagna, per vincere. Serve un nuovo centrodestra. Mentre c'è il racconto di Alessandro Di Battista sul Corriere della Sera, ho rinviato i viaggi perché temo la crisi. La Lega vuole buttar giù tutto, gelo con Di Maio, ci siamo scritti. Prima di andare alle altre pagine del Corriere della Sera, pagine di cronaca orrende, ce ne sono altre da segnalare. Sulla Repubblica di Napoli, questa storia incredibile dei boss della incredibile, non è incredibile per niente, è la normalità dei boss della Camorra in ospedale. Il boss che decideva lui se aprire un reparto, l'inchiesta sull'alleanza di Secondigliano e il dramma di un avvocato e di un vetraio che si uccisero dopo le minacce. Caccia alla talpa che ha fatto fuggire Lady Camorra. In ospedale comandava Salvatore Botta, il boss assunto come portantino, come in Calabria anche i portantini sono determinati dalla mafia. La sua influenza era determinante, anche se perfino se bisognava aprire un nuovo reparto, capito il portantino? Le carte dell'inchiesta sul cartello camorristico dell'alleanza di Secondigliano, scrive Repubblica, disegnano un'influenza esercitata dall'organizzazione malavitosa tra le corsie dell'ospedale San Giovanni Bosco, il presidio di via Filippo Maria Briganti, finito ieri al centro di una riunione del Comitato Nazionale Ordine Pubblico. Le indagini, che hanno portato a 126 ordinanze cautelari, raccontano altre storie: gli investimenti milionari del cartello mafioso e le sue complicità, come quelle che hanno consentito a una delle esponenti del gruppo, la madrina Maria Licciardi, di sfuggire alla cattura, ma anche la disperazione di chi restava stritolato dagli ingranaggi della cosca. Un avvocato civilista e un artigiano si sono suicidati dopo mesi di minacce, scrive Repubblica, in questa fantastica ricostruzione di come andavano le cose e vanno all'ospedale. Si indaga peraltro, aggiunge il Corriere del Mezzogiorno, sui sindacalisti, anche loro come i medici e i dirigenti asserviti alla Camorra. Un avvocato suicida per le minacce, sul San Giovanni Bosco i tentacoli dei boss di Secondigliano, racconti di come si riusciva a farsi assumere e poi comandare all'interno dell'ospedale. Il presidente De Luca dice: è meglio sciogliere il Ministero della Salute. Grande intuizione, non si possono certo liquidare gli ospedali e la Camorra va combattuta a viso aperto. È intervenuto anche Salvini sul tema. Di Maio dice che l'autonomia può portare a servizi di serie A e di serie B. Amico mio, ma dove vivi? Adesso c'è una scuola di serie A e di serie B e una gestione delle strade di serie A e di serie B e una sanità di serie A e di serie B. Inserendo il criterio del merito, probabilmente la serie B si avvicina alla A. In ogni caso non siamo mai stati così vicini all'autonomia. Sono un inguaribile ottimista, dice Matteo Salvini. Mentre c'è un'altra vicenda, ne parleremo anche con lei stamani, perché avremo con noi poi Chiara Spagnolo per la storia incredibile di Manduria. Antonio Stano, pensionato, muore in ospedale dopo 18 giorni di ricovero. 17 soggetti intorno a lui che lo hanno malmenato, deriso, brutalizzato, e una complicità incredibile a livello di società circostante. Ma Chiara Spagnolo oggi si occupa, sempre su Repubblica, l'edizione pugliese, della finanza che va a perquisire in regione permessi e contributi per il settore eolico. Acquisito l'elenco dei parchi eolici nel Barese. Il governatore emiliano era finito sotto inchiesta per le fatture che un imprenditore del settore aveva pagato alle primarie per la segreteria del Partito Democratico. Nel mirino anche gli aspetti fiscali delle imprese. Doppio avviso di garanzia in 2 mesi per Michele Emiliano, nell'inchiesta sul finanziamento per le primarie PD e in quella sulla nomina di Francesco Spina a Innova Puglia. L'elenco di tutti i parchi eolici realizzati in provincia di Bari negli ultimi anni, acquisito dalla Guardia di Finanza in Regione Puglia.
Si vuol capire quali imprenditori abbiano percepito finanziamenti pubblici, quali progetti abbiano avuto l'ok della regione, se abbiano rispettato gli adempimenti, se abbiano versato i tributi dovuti, un monitoraggio che arriva mentre i finanzieri stanno studiando le carte di altre più scottanti questioni che riguardano l'eolico, cioè il finanziamento della campagna elettorale 2017 per la segreteria PD del governatore Michele Emiliano da parte dell'imprenditore foggiano Giacomo Mescia. Il titolare quest'ultimo di una società, la Margherita. Si tratta della società che ha tirato su pale eoliche a San Severo e ad Ascoli Satriano, ma anche in altre parti d'Italia, mettendosi in affari con società che hanno giri d'affari milionari. La Procura della Repubblica di Bari, il 10 aprile, gli ha notificato un avviso proroga di indagini preliminari. Risulta indagato per concorso in induzione a dare o promettere utilità insieme ad altri imprenditori. Il presidente Emiliano pure indagato e il suo capo di gabinetto Claudio Stefanazzi. Così su Repubblica la questione dell'eolico. Mentre in Sicilia c'è sempre in tema affine il personaggio Francesco Paolo Arata, socio occulto di Vito Nicastri, vicino al boss della mafia Matteo Messina Denaro. L'antimafia adesso chiama i politici, gli SMS al faccendiere, ho fissato l'incontro. C'è una serie di soggetti documentatamente incontrati, non c'è Siri tra questi qua, però c'è finito dentro nella storia. Mentre bruttissima, orrenda storia è quella che dicevamo riguarda i finti abusi e il lavaggio del cervello per distogliere i bambini ai genitori, per portar via i bambini ai genitori. A Reggio Emilia venivano affidati per soldi, arrestato un sindaco del PD, 27 gli indagati. I carabinieri hanno arrestato 6 persone e notificato misure cautelari ad altre 10. Una vasta organizzazione che toglieva bambini a famiglie in difficoltà per affidarli a famiglie di amici o conoscenti. Tra i membri assistenti sociali, psicologi dei servizi sociali della Valdenza, il sindaco PD di Bibbiano, il direttore scientifico del centro studi Ansel e Gretel Onlus di Moncalieri, Torino, e la moglie. Avrebbero adottato tecniche per togliere i bambini ai genitori. La più diffusa, convincerli di aver subito abusi sessuali. Indagine cominciata un anno fa, quando la Procura di Reggio avrebbe ricevuto molte segnalazioni di abusi su minori, poi rivelatesi false. La gestione dei minori avveniva tramite l'Onlus, appunto, di Moncalieri, la Ansel e Gretel, che schifo. Le impiegate della biblioteca comunale di fianco al municipio non vogliono dubitare dell'integrità del sindaco. È appena stato rieletto col triplo dei voti dell'avversario. Ha fatto cose belle in paese. Si è impegnato nella lotta alla mafia, maxi processo Emilia. Ha organizzato convegni contro la violenza sui minori ed è un padre, raccontano le impiegate della biblioteca comunale. Eppure è di tutt'altro avviso il GIP di Reggio Emilia, che ha disposto per il sindaco PD Andrea Carletti gli arresti domiciliari. Angeli e Demoni, l'inchiesta coordinata dalla Procura di Reggio Emilia sulla rete dei servizi sociali e il sistema di affidi della Valdenza. 16 misure cautelari, 27 indagati, una quantità di soggetti coinvolti, direttori della ASL, assistenti sociali e liberi professionisti. Business di centinaia di migliaia di euro, ne beneficiavano alcuni indagati, altri si avvantaggiavano dell'indotto derivante dalla gestione dei minori attraverso finanziamenti regionali, dicono le carte dell'inchiesta. Metodi incredibili per manipolare i minorenni, suggestionati con impulsi elettromagnetici, elettrodi applicati su mani e piedi per alterare lo stato della loro memoria. Sono 100 i carabinieri che si sono impegnati nelle indagini. Quando l'estate scorsa alcune segnalazioni di abusi sessuali nella zona della Valdenza erano diventate troppe per non metterle in collegamento. Guarda caso tutte avanzate da servizi sociali, senza nessuna denuncia alle forze dell'ordine, scrive il Corriere della Sera. Accuse poi archiviate, eppure i bambini sono stati sottratti lo stesso ai genitori, una trentina in tutto. L'obiettivo era darli in affido attraverso la rete del Centro per le Famiglie della Valdenza e sottoporli a un sistema di cure private a pagamento della Onlus di Moncalieri, Ansel e Gretel, unica appaltatrice dei trattamenti. Unanime lo sdegno della politica. Gli elettrodi sulle mani, dice l'inchiesta, per aiutare i piccoli a ricordare brutti episodi. Terribile. Ulteriori dettagli li trovate anche sul Corriere della Sera in cronaca di Torino. Lavaggi del cervello, scosse, affidi illeciti, il business dei ladri di bambini, arrestati psicoterapeuta torinese e la moglie. Lucravano sui minori in difficoltà a Reggio Emilia. Sempre dalle carte dell'inchiesta ci emergono altre figure. Il guru che incantava i bambini
e i colleghi, li usava come cavie, ma secondo un avvocato questa inchiesta è una bolla di sapone, bisogna andarci cauti, certe cose, anche le più terribili apparentemente. Le lettere di Giulia al papà che non sono mai partite, era una piccola tredicenne in comunità, dubbi sulle perizie. Anche il Corriere di Bologna si occupa di questa storiaccia, il lavaggio del cervello è ciò che ha colpito molti, con gli elettrodi trattati come cavie, e si aggiungevano da parte dei responsabili, tra virgolette, si aggiungevano anche di riferimenti sessuali ai disegni dei piccoli. Mentre il sindaco del PD rieletto a Bibbiano, Carletti, ai domiciliari, travolto dalle accuse, l'incredulità del paese. Ma lasciamo il Corriere della Sera adesso velocemente con la pagina economica dove c'è da sottolineare un pezzo di Roger Abravanel sulla questione della competitività. Piccolo e medio non è bello, le aziende devono diventare grandi. La vendita di Castelli, Grana e Parmigiano alla francese Lactalis e il salto che manca al Made in Italy, scrive il Corriere della Sera. Ma a proposito di questioni economiche, dalla Gazzetta del Mezzogiorno, Taranto, l'ex Ilva, Di Maio e Salvini ora litigano sul destino dell'ex Ilva, Matteo non interferire, dice Di Maio, vertice il 4 luglio con l'azienda e con i sindacati, mentre c'è la questione della decarbonizzazione, via libera unanime dal Comitato delle Regioni alla Puglia, approvato il parere della Regione nonostante le divisioni del Parlamento europeo. Esulta il presidente emiliano, è una battaglia epocale, dice il presidente della Puglia, superando divisioni e il blocco della Repubblica Ceca, Polonia, Ungheria e Slovacchia, il parere redatto dalla Regione Puglia sui cambiamenti climatici incassa l'unanimità nella sessione plenaria del Comitato delle Regioni, merito del lavoro svolto dal gruppo dell'ingegner Barbara Valenzano, direttore Dipartimento Ambiente della Regione Puglia. La Puglia da anni scommette sulla decarbonizzazione, vista la presenza sul suo territorio di impianti a forte consumo di carbone come la centrale Enel di Brindisi e appunto l'acciaieria ex Ilva di Taranto. Anche di questo parleremo stamani con l'ingegnere Alberto Poloni alle 9:30. Intanto il governo non molli, basta salvacondotti, Emiliano contatta il ministro, l'azienda rispetti gli accordi. Diplomazia al lavoro per evitare che la minaccia di ArcelorMittal abbandonare Taranto con la chiusura di 13.000 dipendenti, o meglio condannandolo alla chiusura con 13.000 dipendenti a casa, si concretizzi. Una diplomazia che si muove in una trattativa dai contorni definiti. Dopo la conferenza stampa a Bruxelles del vicepresidente di ArcelorMittal, il Ministero dello Sviluppo Economico ha convocato l'azienda per il prossimo 4 luglio. Dice il presidente della regione Emiliano, ha parlato col capo di gabinetto del ministro Di Maio, disponibilità a fare un comunicato stampa congiunto sulla vicenda dell'immunità penale. Non si può indietreggiare su una vicenda che peraltro sarebbe stata spazzata via dalla Corte Costituzionale. L'Ilva è un'azienda che ha lavorato in extraterritorialità. È finalmente arrivato il momento di ripristinare le regole. Devo dare atto al governo di aver avuto il coraggio di farlo, dice il presidente della Puglia. Mentre altra notizia in ambito economico, da Milano Finanza arriva il Golden Power sul 5G. Il governo ha deciso di esercitare i poteri speciali sull'accordo Fastweb-Samsung, via libera alla rete Fixed Wired Access con l'obbligo di notifica dell'acquisto di qualsiasi tecnologia proveniente da fornitori non europei. Ora si va verso altri interventi. Per la prima volta il governo ha deciso di utilizzare su operatori delle telecomunicazioni che lavorano sulla tecnologia 5G in Italia i poteri speciali detenuti dal governo su settori di importanza strategica nazionale. Mercoledì il Consiglio dei Ministri ha annunciato di aver deciso di esercitare il Golden Power, cioè un'azione speciale, appunto un potere speciale, sulla realizzazione della rete 5G Fixed Wired Access nella città di Bolzano e Biella da parte di Fastweb e Samsung. Questa è una notizia piuttosto curiosa, interessante. Mentre rimaniamo brevemente alle notizie economiche con Napoli, in Jabil confermati 350 licenziamenti, fumata nera dopo l'incontro al Ministero dello Sviluppo Economico, da oggi sarà lotta, dicono i sindacati. E infine da Lecco, la provincia di Lecco ne parla in prima pagina, il caso Husqvarna, c'è la cassa per un anno, l'accordo raggiunto, il presidio ai cancelli della fabbrica di Valmadrera smantellato, gli 81 lavoratori in uscita dalla multinazionale svedese Husqvarna hanno ottenuto l'accesso alla cassa integrazione straordinaria per un anno. Azienda e sindacato hanno raggiunto un'intesa. Dal 6 giugno 2019 al 5 giugno 2020
ci sarà appunto la cassa integrazione per i dipendenti dei reparti produttivi dismessi. La FIOM sottolinea: abbiamo fatto il possibile per mantenere l'attività produttiva, ma ci siamo scontrati con l'indisponibilità della proprietà a mantenere a Valmadrera la produzione. Poi vediamo Papa Ratzinger, protagonista del 7 del Corriere della Sera. E lucevan le stelle. Sì, lo so che per realizzare tutti i progetti della Lega per l'Italia non bastano certo 2 parole, ma il 2 per 1000. Gli italiani sanno tutto e sanno pure che il codice per destinare alla Lega il 2 per 1000 è D43 e che lo si deve scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Donar il mio solo pensiero, firmare www.2per1000lega.it. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. 2019. Ma chi ha parlato? Sono io, la Digital Radio, quella del sistema DAB+, e sono strafelice perché dall'anno prossimo sarò ufficialmente in tutte le auto. È ora di vivere la magia della Digital Radio. Se stai pensando di comprare una nuova auto, pretendila con il sistema DAB+, il suono perfetto. Dal 2019 In tutte le auto nuove. Dibidi dobidi DAB. anche Radio Padania è in Digital Radio. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Sono Giovanna. Mondoflex. Alla Mondoflex stiamo presentando una nuova collezione di materassi termoregolanti che mantengono la temperatura del corpo, mai caldi d'estate e mai freddi d'inverno. Venite a provarli fino al 31 luglio, offerta lancio con lo sconto del 50%. Vi aspetto anche il mese di agosto. Mondoflex reti e materassi. A Triviolo, Melzo, Monza, Erba, Crema, Castelmella, Brescia e Desenzano del Garda. Mondoflex, fornitore ufficiale Atalanta Bergamasca Calcio. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Ed ora, che tempo farà? Le previsioni meteo. A tutti buongiorno dal Centro Geofisico Prealpino di Varese. Prosegue l'ondata di calore in corso sull'Europa occidentale dovuta alla persistenza di una vasta area anticiclonica. Dopo il gran caldo di ieri, il tempo stabile ci accompagnerà anche per oggi e i prossimi giorni con temperature ben oltre le medie ma in graduale diminuzione. Oggi i cieli saranno sereni o poco nuvolosi, abbiamo qualche cumulo pomeridiano sui rilievi orientali senza però precipitazione. I valori massimi di temperatura sono previsti attorno ai 34 gradi sulle aree pedemontane e fino a circa 37 sulla bassa pianura. Sempre soleggiato e un po' meno caldo domani con qualche innocua nuvola di passaggio soprattutto la mattina senza però precipitazione. Domenica ovunque sereno o poco nuvoloso. La tendenza per lunedì e martedì è ancora in gran parte soleggiato ma con moderata instabilità che nel pomeriggio potrebbe dar luogo ad alcuni rovesci o isolati temporali per lo più sui rilievi. È tutto, vi saluto e vi auguro una buona giornata. Avete ascoltato Che tempo farà? Le previsioni meteo. Torniamo allora al Corriere della Sera con il 7 e il segreto del Papa Emerito. In prima pagina in copertina, la Chiesa è minacciata da scismi, dice Benedetto XVI, ma storicamente la sua unità si è rivelata più forte. Così il Papa Emerito, appunto, l'Italia bellissima e caotica. Un incontro straordinario di Massimo Franco nel punto più protetto dei Giardini Vaticani, dove la storia di un uomo si incrocia con quella millenaria della Chiesa. La sua voce è poco più di un soffio, ma quel che dice, lo sguardo, dimostrano lucidità e rapidità di pensiero, l'affetto per il nostro paese, tanto amato per andarci in vacanza, un po' meno apprezzato per la politica, dice Papa Benedetto XVI. L'attenzione continua a quanto accade nelle stanze del Vaticano, gli appunti scritti a mano dettati a Suor Birgit Wanzing.
L'Italia è sempre stato un paese bellissimo ma un po' caotico, però alla fine riesce sempre a ritrovare la strada, dice il Papa Emerito Benedetto XVI, un ultra novantenne al quale capita di essere il primo Papa Emerito nella storia della Chiesa Cattolica, scrive colui che lo ha incontrato, appunto Massimo Franco, per il Corriere della Sera. Joseph Ratzinger consegna il suo messaggio all'Italia in un caldo pomeriggio romano, seduto su una panchina di legno ammorbidita da un cuscino davanti all'edicola della Madonna della Guardia sotto il monastero di clausura all'interno dei Giardini Vaticani, dove vive dal maggio del 2013. Abito talare bianco, calze bianche, sandali di cuoio marrone, 2 orologi al polso. Davanti a lui sediamo con Monsignor Georg Gainswein, prefetto della Casa Pontificia, suo segretario, uomo di raccordo tra Papa Francesco e il predecessore. Accanto a Ratzinger, Emilio Giannelli, il vignettista. Gli ha portato in dono 3 caricature. Sa che a Benedetto piacciono i suoi disegni. Il Papa le osserva divertito, sorride di gusto, eccetera. Così inizia la lunga chiacchierata, peraltro, appunto, di Papa Ratzinger con Massimo Franco del Corriere della Sera. Dal Corriere della Sera il 7 vi cito, peraltro, visto che ci siamo, il pezzo di Federico Fubini sull'Aquila. 10 anni dopo il terremoto, qui decidiamo tutti insieme, gli abitanti diminuiti dell'8%, ma una popolazione più giovane si è raccolta attorno al Gran Sasso Science Institute. Altro segreto, una prova pratica di democrazia partecipativa. Curiosa storia raccontata poi dal 7, quello dei liquidatori di Chernobyl. Gente resistente, come i pompieri delle Torri Gemelle. I liquidatori di Chernobyl andavano in senso inverso al flusso degli sfollati del disastro nucleare dell'86, i volti e le storie dei sopravvissuti. Non ci hanno costretti, dicono i liquidatori. Sapevamo che lo Stato si sarebbe preso cura di noi, ma accanto a questi eroi c'è l'altra faccia del popolo di Chernobyl, uomini e donne che contro tutte le leggi oggi vivono nel perimetro proibito. Con questo lasciamo anche il 7 del Corriere della Sera. Vi segnalo il Corriere Innovazione. Esplosione della speranza di vita dal 1800 a oggi grazie alle applicazioni della scienza e della tecnologia. I big data, non più l'Homo sapiens ma i data sapiens, più 245% l'aumento della speranza di vita dal 1800 ad oggi. Ora i big data porteranno questo valore verso nuovi livelli. L'algoritmo della salute. Gli Stati Uniti, mettendo in relazione gli Health Electronic Records, cioè tutti i dati sanitari di ogni paziente, stanno sviluppando metodi per prevedere chi finirà in terapia intensiva e di quanti medici ci sarà bisogno in ospedale in un determinato giorno. Quale sarà l'effetto della tecnologia sulla speranza di vita, ma anche sui costi dei farmaci? I dati ci consentono di porci domande che prima non conoscevamo. La più grande sfida della medicina personalizzata sarà quella di rendere le cure più democratiche. Le informazioni però senza analisi non valgono nulla, dice lo scienziato Ulyanur Raghupati, professore alla Fordham University di New York e direttore del programma per gli Stati membri in Business Analytics e Information Technology, tra gli scienziati più citati sui sistemi di intelligenza artificiale applicata alla salute. Mette in guardia il professor Raghupati dal rischio di confondere il dato grezzo con i risultati. Lasciamo anche il Corriere Innovazione. Brevemente andiamo al Quotidiano Nazionale che si occupa, il giorno nazionale Resto del Carlino, dei Giochi 2026, con un'intervista a Luca Pancalli, presidente del Comitato Italiano Paralimpico. Dai Giochi la svolta sulla disabilità, dice Luca Pancalli, l'eredità che dovranno lasciare le Paralimpiadi. Dovrà essere proprio questa, dice appunto Pancalli al Quotidiano Nazionale, Giorno Nazione, Resto del Carlino. Mentre in cronaca locale c'è da segnalare brevemente una novità che riguarda Brescia e i PCB prodotti per mezzo secolo dalla Caffaro. Un esperimento funziona, è stato fatto in questi giorni. Ozono e acqua ossigenata ossidano i temuti PCB, policlorobifenili, che appunto hanno inquinato Brescia. Spunta il nodo dell'amianto, il commissario Moreni denuncia: in città la falda è troppo inquinata e irrecuperabile. Un esperimento pilota ha dimostrato che i PCB possono essere sconfitti. Non verrà portato neanche un chilo di terra in discarica e se verrà trattato tutto in situ. Quanto siano ostici da distruggere i policlorobifenili lo sanno i chimici e gli ingegneri. Era l'indistruttibilità e la resistenza al calore a farne
una molecola vincente utilizzata in trasformatori, condensatori, circuiti lubrificanti e vernici. Un ritrovato della chimica novecentesca, brevetto Monsanto, che si è fatto beffe del principio di precauzione. Solo dopo decenni di utilizzo si è approfondita la loro tossicità. Nel 72 ne viene vietata la produzione in Giappone, in Italia 11 anni dopo, a Brescia. Nel frattempo i veleni hanno inquinato la città, arrivando fino alla bassa bresciana tramite i fossi. Solo nel 2013 i PCB vengono classificati cancerogeni. Questo per capire la portata dell'esperimento portato a termine da AECOM, multinazionale americana che ha vinto l'appalto per la bonifica del sito aziendale bresciano. È stato iniettato nel sottosuolo un mix di ozono e acqua ossigenata. Si è scoperto che i PCB, anche ad elevate concentrazioni, si ossidano e si torna alla molecola del cloro, dice il direttore AECOM Gianmarco Lucchini. Ieri a tarda ora alla Commissione Comunale Ambiente davanti alla presenza del sindaco, del commissario Moreni e di pochi consiglieri. In passato si era parlato di varie tecniche per aggredire i PCB, ma erano tecniche costose e adesso sembra che ci sia questa possibilità. In cronaca locale vorrei citarvi solo, ma per un discorso di puro piacere, farà un caldo terribile peraltro anche in quelle zone lì, il giornale che si occupa in cronaca milanese delle gite sul Ticino, un classico. La gita sulle spiagge del Ticino, dopo il bagno 2 spaghetti, seguendo il corso del fiume dal Lago Maggiore a sud. Ecco i luoghi dove tuffarsi e gustare un piatto fresco, scrive Roberto Perrone nella sua bella rubrica sul giornale Il viaggiatore goloso. Nell'ansa di Castelnovate l'alveo fa scorrere l'acqua al contrario. La gastronomia, trota in carpione, salumi e formaggi, prodotti locali più richiesti, tra il Lago Maggiore appunto e Pavia, passando per Abbiategrasso, Vigevano Vittuone, Garlasco. Lasciamo il giornale Ticino per andare al Tempo di Roma. Il Tempo di Roma mette in primo piano la storia dell'80enne Angelo Caloia, presidente dello IOR, la banca del Vaticano, dall'89 al 2009. Che smemorato il banchiere del Papa. L'ex presidente IOR, Caloia, a processo per peculato e autoriciclaggio. Deve rispondere per milioni, ma non ricorda nulla, neanche il nome della suocera, e fa benissimo perché chi ricorda qualcosa viene fatto fuori, fa una brutta fine. Non ho mai visto né firmato contratti di immobili, ha detto l'imputato, 1,9 milioni di euro sul conto per un appartamento all'Aventino. Il banchiere smemorato. Mentre c'è un'altra storiaccia raccontata dal Tempo di Roma, Veleni accusa un romanzo giudiziario. Otello Lupacchini ha denunciato più volte l'uso della custodia cautelare e i risarcimenti record pagati dallo Stato per ingiusta detenzione. Dalla Procura di Catanzaro all'antimafia, i metodi di Gratteri, le polemiche tra i magistrati. Interrogazione a buona fede sull'invio di ispettori negli uffici giudiziari. C'è il romanzone giudiziario di questi giorni, l'avvitamento magistrati politica, l'utilizzo di logiche appartenenti alla contesa partitica per determinare ruoli nella magistratura. In questa seconda categoria forse fanno parte dualismi che mano a mano si creano fino a farsi cronaca. Il duello Robredi-Bluti liberati alla Procura di Milano, e invece oggi il Tempo di Roma si occupa di Otello Lupacchini e Nicola Gratteri che duellano in Calabria. Lupacchini è il magistrato dell'inchiesta sulla banda della Magliana, le inchieste sul confine tra politica, banche e poteri occulti, il caso Calvi, nella seconda metà del secolo scorso. A lui si deve la pubblicazione di numerosi libri che ripercorrono la storia di quegli anni. Per quanto riguarda Gratteri, si pensa a lui come un artefice della lotta alla 'ndrangheta in Calabria, a quella dimensione pubblica che spesso rende il magistrato un opinion leader. Gratteri è stato a lungo corteggiato dalla politica. Nella scorsa legislatura la presidente dell'antimafia Bindi lo volle consigliere dell'organismo. Insomma, la storia di oggi raccontata è quella dello scontro fra questi due magistrati sul Tempo di Roma. Mentre crolla il dogma nero della strage di Bologna, mette in evidenza il Tempo, trovato dopo 39 anni un interruttore di sicurezza artigianale, si rafforza l'ipotesi dell'esplosione accidentale, da rivalutare il ruolo del terrorista Carlos. Esplosione accidentale e matrice sostanzialmente palestinese, come diceva Cossiga. Intanto nasce il polo del turismo di Ferrovie dello Stato, obiettivo più turisti in Italia. Ferrovie dello Stato creano una piattaforma per il turismo italiano e il suo sviluppo è il polo del gruppo Ferrovie dello Stato che coinvolge le società impegnate nei servizi di trasporto, gestione, sviluppo, infrastrutture e immobili. L'iniziativa è stata presentata ieri dal ministro del turismo Centinaio, dei trasporti
Toninelli e dall'amministratore delegato del gruppo Ferrovie dello Stato Battisti, in linea col piano industriale prossimo che prevede di intercettare 20 milioni di turisti in più, partendo dagli attuali 100. Il gruppo ha avviato una serie di azioni per la redistribuzione dei flussi del turismo e una migliore accessibilità alle città d'arte. Andiamo a dare un'occhiata anche al primo piano del Sole 24 Ore. Di Maio all'attacco su Atlantia decotta, affonderebbe anche l'Alitalia. Il commento di Giorgio Santilli: troppe parole in libertà, troppo livore. Intanto dal 1 luglio le vendite trasmesse al fisco, gli scontrini, la svolta telematica è in arrivo. Dal 1 luglio nuove regole per soggetti con volume d'affari 2018 superiore a 400.000 euro. Il dettaglio sugli scontrini a pagina 27, l'obbligo dei corrispettivi al test degli esoneri, memorizzazione e trasmissione telematica giornaliera dal 1 luglio. Poi c'è il decreto crescita, subito lo sconto dell'IMU sui capannoni delle imprese, è una novità non da poco, al via anche lo scivolo pensionistico di 5 anni per le grandi aziende in crisi. A pagina 6 del Sole 24 Ore c'è un po' il dettaglio sul decreto crescita, scatta il taglio per l'IMU dei capannoni, decreto crescita è atteso in Gazzetta Ufficiale tra oggi e domani e in vigore da domenica. Subito in vigore anche lo scivolo previdenziale 5 anni per le grandi aziende in crisi. In vigore già con il decreto subito le misure fiscali, l'immunità per i vertici ex Ilva, il superammortamento e la mini Ires. Già in vigore la reintroduzione del formato ridotto del superammortamento fiscale al 130%, stesso termine per la mini Ires, e subito in vigore anche le norme che ampliano l'ambito delle agevolazioni in favore dei lavoratori rimpatriati e dei docenti e ricercatori che rientrano in Italia. Il rientro dei cervelli, scrive il Sole 24 Ore, che si occupa anche a pagina 2 dei risparmi di quota 100, da lì una dote di 5-7 miliardi in 3 anni, anti-deficit. Possibile una riduzione delle adesioni del 30-35% a quota 100 rispetto alle stime iniziali. E poi vi segnalo ancora dal Sole 24 Ore la questione, un'altra questione, tutt'altra questione, un'intervista al presidente della Sicilia, Nello Musumeci. Il governo è immobile sullo sviluppo della Sicilia, da Termini Imerese alle infrastrutture, accusa il governatore siciliano, meno vincoli sui fondi europei e l'autonomia del nord non ci preoccupa. Mentre ancora dal quotidiano di Confindustria va segnalato un articolo sulla logistica e gli autotrasporti, illegalità e pochi controlli. I lavoratori dei trasporti sono al 90% extracomunitari provenienti da Africa e America Latina, sindacati in disaccordo nella lotta agli straordinari non pagati e al cottimo. Mentre lasciamo il Sole 24 Ore e andiamo a vedere Repubblica. L'eroina di Repubblica, lo sappiamo, è Carola Rackete, 31 anni, tedesca, la comandante della Sea-Watch, ancora oggi in prima pagina. E poi Unione Europea, la cambiale d'ottobre, Bruxelles è pronta a slittare di 3 mesi la procedura di infrazione, ma poi l'Italia dovrà approvare una legge di bilancio più rigorosa, scrive Repubblica, che pagina 10 si occupa della mossa del sindaco di Milano Sala, un nuovo partito, dice Sala, il PD non basta, no a un soggetto centrista, bisogna puntare su ambiente e sociale. E poi c'è una pagina dedicata a Fazio che si taglia lo stipendio, meno 10%, ma difenderò il budget per gli ospiti, dice Fazio, la qualità della trasmissione è la cosa più importante. Taglio del compenso, una riduzione del 10% già concordata 2 settimane fa con la RAI, e di quindi quanto prenderà il ritocco non riguarda un rinnovo ma un contratto esistente, i nodi non sono tutti sciolti, insomma non c'è una cifra in quell'articolo qua. Segue un'intervista a Roberto Poletti nella didascalia ex direttore di Radio Padania, scrive Repubblica. Salvini è un amico, ma la RAI mi ha preso perché parlo alla famosa pancia, la pancia del paese. I prof di sinistra non li capisce nessuno, mi dipingono come il mostro sovranista. Non so neanche cosa significa. Parlare alla pancia del paese significa andare al sodo, semplificare. Come Salvini, chiede Repubblica. Io penso a me, risponde l'indipendente Poletti. Mi rivolgo a un pubblico che una certa parte della politica giudica ignorante. Non ha potuto studiare, forse, fa le pulizie negli autogrill, mette l'insalata nelle buste del supermercato, ma è quello che mantiene la baracca.
La parte politica che non capisce è la sinistra. Certi professoroni della sinistra guardano questa gente dall'alto al basso. Poletti, 48 anni, simbolo dell'occupazione sovranista della RAI. Tele Salvini, scrive Repubblica, ex direttore di Radio Padania, poi parlamentare dei Verdi, amico di Pecoraro Scanio, biografo di Salvini, è sbarcato a Uno Mattina Estate. Polemiche, per il momento sta vincendo lui. Il programma fa il 18,2% di share, quasi 2% in più rispetto all'anno scorso. Probabilmente andrà avanti anche in inverno. Conduttore sovranista non so cosa sia. Sono me stesso, dice Poletti. Sovranista vuol dire amico di Salvini, dice l'intervistatore. Vuol dire che per anni lei è stato l'inviato di punta di quinta colonna del Debbio, populista. Io e Salvini abbiamo cominciato insieme a Radio Padania, ricorda Poletti. Eravamo ragazzi, siamo diventati amici che non parlano di RAI. Io gli chiedo come va, lo sento, ma non gli ho mai posto il problema di come stavo io. Del programma in RAI ho discusso con la direttrice Teresa De Santis. Sono giornalista professionista da 25 anni, ho una rete di relazioni, non sono stato pescato dal buco, ma del lavoro ho parlato solo con lei. Vota Lega? Mi sono trasferito da poco in un'altra città, non ho ritirato la tessera elettorale, sia il 4 marzo sia il 26 maggio non ho votato. Avrebbe votato l'amico Salvini? Non lo so, risponde Poletti. Ma è stato scelto per parlare al 34% che vota Lega, giusto? Non penso di rappresentare solo quel pubblico, parlo un linguaggio semplice, domande chiare, risposte chiare, se non capisco faccio ripetere. Non voglio educare la gente che qualcuno considera ignorante. La funzione educativa della TV, la complessità? Ma va, in RAI c'è già qualcun altro che se ne occupa, la RAI è plurale, deve parlare con tutti. Cos'è la pancia del paese? Quelli che ci danno da mangiare, risponde Poletti. Non usano un italiano magari forbito, ma senza di loro il paese si ferma. Ero il volto delle piazze a quinta colonna, ho girato l'Italia, ho visto che i politici parlavano un linguaggio che la gente non capiva. Nelle prime trasmissioni dal sud, Salvini veniva mandato a quel paese. Poi sono cominciati gli applausi. Salvini si faceva capire, magari non diceva cose eccezionali, ma entrava nel cuore delle persone. Lo stesso vale per i 5 Stelle. Mi auguro mantengano le promesse, perché gli italiani non li devi fregare, cambiano idea. La sinistra, vista dalle piazze, parlava un'altra lingua, tutta sua, non si capiva nulla, ma mi sembra che ora si stiano adeguando. Una volta a Radio Padania lei disse a un migrante che le stava sui coglioni: gli stranieri le stanno lì? I migranti non mi stanno sui coglioni, risponde Poletti, sono amico di chiunque. Quell'ascoltatore era molesto, avrei risposto nello stesso modo a un leghista, a un italiano. Era un microfono aperto, alla RAI non userei mai quel linguaggio. Porti chiusi, porti aperti non è un problema mio, paghiamo delle persone per dare risposte, non faccio il politico, leggo, mi informo, ho fatto politica, pensavo di poter cambiare il mondo, ho capito che si poteva fare di più in TV aiutando un disoccupato a trovare un lavoro, segnalando una strada con le buche. C'era bisogno di prendere un esterno con tanti giornalisti RAI? Arriva il mostro sovranista, dicevano, risponde Poletti. Temevo che in azienda fossero prevenuti dopo la campagna stampa contro di me. Invece siamo una squadra. Mi sento protetto, tutti danno il massimo. Chi pensa che alla RAI sia pieno di gente che non fa nulla non conosce la realtà. Quando si critica la RAI non si tiene conto che nel mucchio ci finiscono anche persone che lavorano duro. Intervista a seguire invece al vice ministro all'economia, il leghista Garavaglia, sulla questione Ilva, Atlantia, Di Maio. Io sono di Milano, dice Garavaglia, mi chiedo, che facciamo? Chiudiamo le fabbriche di mezza Lombardia per tutelare la salute delle persone? La questione inquinamento è fondamentale, ma in un paese avanzato si deve far coesistere lavoro e ambiente senza improvvisare soluzioni fantascientifiche, dice Massimo Garavaglia, vice ministro leghista dell'economia. Questione Ilva. Di Maio accusa Salvini di interferire nella trattativa ArcelorMittal. Che fine ha fatto l'ordine del giorno della Lega approvato in Parlamento, che impegna il governo a intervenire al primo accenno di problemi occupazionali per l'Ilva? Cosa c'è di più allarmante della minaccia di chiusura? Guardi, dice Garavaglia, ci tengo a sottolineare che quell'ordine del giorno per noi è atto politico. Parallelamente è stato ritirato un altro ordine del giorno dei 5 Stelle che di fatto diceva chiudiamo subito l'Ilva. Gli ordini del giorno sono da sempre atti politici poco impegnativi. Di Maio può intimare a Salvini di non interferire. Di Maio ha garantito che l'Ilva non chiuderà. Siamo persone serie, ci vogliamo fidare. Nel decreto crescita è cancellata l'immunità per i proprietari dell'Ilva e ArcelorMittal minaccia la chiusura. Non è il caso di lasciar perdere i tweet. Come si applicherà l'ordine del giorno? Di Maio ha detto che vedrà i vertici il 4 luglio a ArcelorMittal. Ci attendiamo che la sera di quel giorno la questione sia risolta, chiarendo che l'Ilva non chiude e dunque saremo tutti pancia a terra per il rilancio della fabbrica. Chiuderla è roba da fantascienza. Una questione che coinvolge l'intera manifattura italiana.
Quanto al timore di ricadute sul prezzo dell'approvvigionamento di acciaio per le imprese italiane, non è solo questione di prezzi, dice Garavaglia. Cosa succede se i paesi dai quali importiamo acciaio dovessero decidere di interrompere certe forniture? L'Italia non può dipendere dagli altri. Di Maio ha polemizzato con la Lega su Atlantia e Alitalia, parlando della società autostradale come di azienda decota. Non entro nel merito, dice Garavaglia, non mi sognerei mai di fare dichiarazioni su una società quotata in borsa. Bisogna dare segnali di stabilità e di fiducia agli investitori. Lasciamo così Repubblica con il venerdì di Repubblica, dal quale vi segnalo c'è traffico di armi sulla rotta austriaca, un pezzo di Dario Del Porto, su un tranquillo paesino della Carinzia, uno degli arsenali dove Camorra e 'Ndrangheta si riforniscono di revolver, di Kalashnikov e di munizioni che poi portano in Italia, scrive Repubblica sul pezzo di apertura, uno dei pezzi principali di apertura del primo piano. C'è da segnalare anche un pezzo su Atene, sentite qua, Atene ricomincia da capo. Uscita da una crisi epocale grazie alla sinistra di Tsipras, alle elezioni del 7 luglio, tra poco, la Grecia sta per riconsegnarsi alla destra e a un banchiere figlio dell'elite. Chissà perché, se avevano risanato così bene con la sinistra. C'è un pezzo sui camalli, di razza o quasi, accolgono i rifugiati, bloccano a Genova i carichi di armi, hanno i conti in rosso, però restano fedeli alla sinistra, ma c'è chi si butta a destra. Un viaggio tra i nuovi camalli genovesi, scrive il venerdì di Repubblica, che lasciamo per andare alla Stampa di Torino. Alessandria è la città più calda del nord, 41 gradi, ma soprattutto c'è il reportage di Domenico Quirico dall'Eritrea. Il regime caccia preti e suore, la vendetta contro gli ospedali cattolici, scrive la Stampa in prima pagina. Malati in strada, preti e suore cacciati, l'Eritrea e la guerra agli ospedali cattolici. La vendetta del regime contro i vescovi che avevano denunciato un clima da apartheid nel paese. Anche le scuole rischiano la chiusura. Le milizie governative hanno fatto irruzione nelle cliniche e cambiato il personale. Le strutture mediche sono o spesso dentro le chiese. I religiosi denunciano violata la libertà, scrive la Stampa di Torino. Per il caso Lübke, invece, in Germania altri 2 arresti, il ministro Seehofer parla di allarme e estremismo. Il killer del politico CDU è stato aiutato dai complici. Il ministro dell'interno Seehofer dice che ci sono 24.000 neonazisti in Germania, mentre è intervistata dalla Stampa da Bibbiano, Reggio Emilia, una delle mamme dei bambini portati via per affidarli ad altre famiglie. Lavaggi del cervello e violenze per ottenere l'affido. Ora ridatemi mia figlia, non la vedo da 2 anni, dice questa mamma. Mi hanno tolto mia figlia 4 anni fa, non me la fanno vedere da 2 anni, ora so il perché. Mi hanno chiamato i carabinieri, quando sono tornata a casa lei non c'era più. Le assistenti sociali mi hanno detto che era una madre inadeguata, si sono inventate di tutto. Il Giornale invece, dopo che ieri Repubblica apriva con Forza Capitana, apre oggi con Forza Capitano. Il caso Sea-Watch, Repubblica e la sinistra tifano contro l'Italia, finanziano le ONG dei fuorilegge, Salvini non è il nostro capitano, ma oggi stiamo con lui. In primo piano anche Gad Lerner, nel suo articolo su Repubblica, ha attaccato Salvini chiedendosi cosa penserà di lui sua madre, sentendolo dire che non sbarca nessuno. In attesa di conoscere il pensiero della signora, sappiamo il pensiero di Moshe Lerner sul figlio. Nel 2010 lo querelò per diffamazione. Il papà di Gad Lerner querelò il figlio. Mentre c'è un'intervista allo scrittore Michael Wolff, c'è un regista occulto delle trame sovraniste in Italia, intervista di Gianmica Lessin. Con il suo libro Fuoco e Furia ha raccontato i segreti della nuova Casa Bianca, il retroscena della politica estera di Donald Trump. Michael Wolff è stato il primo a parlare della missione in Italia di Steve Bannon, l'ideologo del trumpismo, poi ripudiato dal presidente. In un'intervista al giornale conferma: c'è un unico regista occulto delle manovre sovraniste in Italia, Steve Bannon, una rivelazione che getta nuova luce sull'alleanza 5 Stelle Lega, sulla scelta di Conte per la premiership e sull'attività pedagogica di Bannon nel nostro paese. In prima pagina sul giornale poi il commento di Giuseppe Marino sulla vergogna dell'affido a Reggio Emilia, elettroshock e bimbi plagiati, quella zona grigia tra Stato e famiglia, una burocrazia che fa paura, scrive Giuseppe Marino. Ci sono dettagli oltre l'umano. Per provare a capire come può succedere un fatto devi ricordare queste parole. Ho la certezza di avere inventato tutto. Tutta la storia che ho raccontato agli assistenti sociali, alle psicologhe e ai giudici, sono sicura che quelle cose non mi sono mai successe.
Parole di Marta, nome inventato, ormai adulta quando pronuncia questa frase. È una delle vittime del caso dei diavoli della Bassa Modenese. Era bambina quando raccontò che i suoi genitori seviziavano e uccidevano bambini durante riti satanici. Fu allontanata dalla famiglia su ordine del tribunale con altri 15 bambini. Mai vi fece ritorno. C'era voluto troppo tempo per capire che quei racconti erano frutto di suggestione indotta da psicologi e assistenti sociali. Vediamo anche l'apertura della Verità con il pezzo di Maurizio Belpietro, il direttore, il PD agli ordini della capitana. Il senatore Faraone ammette: volevamo venire a Lampedusa prima, ma Carola ci ha detto di aspettare. Ci siamo mossi quando ci ha chiamato. La prova che fin dall'inizio la questione Sea-Watch è stata costruita a tavolino dalle ONG e dalla sinistra contro Salvini. In primo piano sulla Verità, poi anche in taglio alto l'articolo di Pedrielli e Tortorella: banda di politici e medici tortura i bimbi per levarli alle famiglie e darli alle onlus. La procura di Reggio Emilia stronca il business osceno degli affidi retribuiti. Arrestati in 18, tra cui gli assistenti sociali, un giudice minorile e un sindaco del PD. C'è poi in primo piano sulla Verità il commento di Marcello Veneziani su Di Battista, un sessantottino fuori tempo, lo scapocchione conformista che finge di non cantare nel coro, e poi il pezzo di Giacomo Amadori sullo scandalo CSM Magistrati. Si parla molto meno adesso. Lo scandalo interrotto è servito a spostare di nuovo a sinistra il Consiglio Superiore della Magistratura. Una volta compiuta la missione e affossato Viola a Roma, Corriere e Repubblica hanno smesso di bombardare, scrive Giacomo Amadori. Sommersi e salvati di toghe sporche spostano verso sinistra tutto il CSM. L'inchiesta su Palamara è del 2018, accelera quando si apre la successione a Pignatone a Roma. Per 3 settimane sui giornali piovono le carte e poi lo stop, ma intanto i PM di Magistratura Indipendente cadono e Area di sinistra incassa. Il sisma risparmia la corrente di Davigo che si prende 2 nuovi consiglieri. Ferri del PD intercettato dice: Ardita e Tosto è diventato nostro alleato. Te capì? Mentre chiudiamo la prima pagina della Verità con Clint Eastwood che rompe il boicottaggio dei pro-aborto e girerà il suo film nella Georgia delle leggi a favore della vita. Mentre da segnalare c'è anche il pezzo di Carlo Cambi, un'inchiesta parte dall'olio, il viaggio nei disastri della nostra agricoltura. Xylella e Unione Europea, i killer dei nostri ulivi. Bisogna cambiare le regole del gioco. La crisi dell'ulivicoltura ci ha portato a perdere la leadership produttiva e di mercato. Ormai comanda la Spagna, responsabilità di Bruxelles, ci costringe a importare oltre metà del nostro fabbisogno alimentare, scrive la Verità in prima pagina. Ciao Ruspa, come butta? Guarda che sei in onda. Donare il 2 per 1000 alla Lega è importante per i progetti di Matteo Salvini? Sì, la gente lo sa. Sa pure che D43 è il codice da scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Sì, D43, lo sa. E che se lo dice al suo commercialista fa tutto lui. No, Ruspa, questa non possiamo dirla in radio. D43 è una sigla importante. Serve a dare più forza ai progetti che Matteo Salvini vuole realizzare. Quest'anno il 2 per 1000 donalo alla Lega di Matteo Salvini. Dillo al tuo commercialista. Donare il 2 per 1000 alla Lega è un'ottima azione. www.2per1000lega.it. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Qui Parlamento. All'interno della nostra rassegna stampa, come tutti i giorni, apriamo lo spiraglio, la rubrica Il Qui Parlamento, che ci porta appunto al gruppo della Lega alla Camera, e io do il benvenuto e il buongiorno quest'oggi a Silvia Covolo, deputata veneta, vicentina della Lega in Commissione Finanze. Buongiorno Covolo e grazie per essere con noi. Buongiorno a voi, grazie. Allora, tra i vari argomenti di cui ci siamo occupati stamani c'è anche l'approvazione in via definitiva da parte del Senato al decreto crescita, e il Sole 24 Ore mette oggi in primo piano lo sconto IMU sui capannoni delle imprese.
subito in vigore, una misura piuttosto importante e che si collega anche a un'altra misura sulla quale anche lei sta lavorando, Còmolo, no? Cioè la proposta, ecco, la proposta della Lega per la fusione IMU-Tasi. Ce ne vuole parlare? Perché questa è una roba che credo interessi molti. Allora, il decreto crescita ovviamente mira alla semplificazione e defiscalizzazione per imprese, professionisti e privati. Mentre stiamo lavorando, è stata incardinata da poco in commissione una proposta di legge che mira a semplificare anche la fiscalità che riguarda il comparto immobiliare. Quindi la vecchia ICI, sostanzialmente l'IMU, che poi era diventata TASI per la prima casa, mentre l'IMU era rimasto soltanto per capannoni e seconde case, mentre la TARI riguarda la tariffa rifiuti sostanzialmente. Noi miriamo ad accorpare IMU e TASI, quindi per tutti quegli immobili che erano ancora soggetti all'applicazione di questo tributo, fino ad un massimo del 10,6 per 1000. Quindi, anziché corrispondere due voci distinte nel titolino che si corrisponde al comune, vogliamo accorpare e prevedere un'unica forma di prelievo che riguarda gli immobili, quindi la fiscalità immobiliare dei comuni, per semplificare il lavoro degli uffici ma anche quello dei contribuenti. E in più il nostro obiettivo sarebbe quello di giungere ad una detassazione, ad una riduzione del prelievo fiscale anche in questo ambito. Io poi ho un'altra cosa che mi sta moltissimo a cuore e di questo vorrei parlare. Ci sono molti comuni che hanno seconde case, in particolare comuni montani o comuni delle località turistiche, che devono però devolvere il gettito allo Stato centrale, che poi lo redistribuisce secondo i criteri di un fondo di solidarietà comunale. Quindi secondo una logica di tipo solidaristico e perequativo. Ecco, io sono una grande sostenitrice dell'autonomia anche in ambito fiscale, penso che il gettito dovrebbe rimanere a ciascun comune che dovrebbe poterlo gestire in autonomia, appunto. E so che è una proposta ambiziosa, la mia sarebbe un obiettivo abbastanza ambizioso, anche Garavaglia mi ha detto che non so quanti margini ci siano, ma io penso appunto che ogni comune dovrebbe essere libero di gestire il gettito riferibile agli immobili che esistono nel proprio territorio. Il Fondo di solidarietà comunale è stato istituito nel 2013, quindi è un qualcosa che risale nel tempo. Secondo me andrebbe rivisto un po' tutto il sistema, andrebbe rimesso mano a tutto. Mi ricordo che la IUC, imposta unica comunale, che comprendeva appunto IMU, TASI e TARI e prevedeva questo meccanismo del Fondo di solidarietà comunale, era stata istituita nel 2013, quindi governo Monti. Sì. Per quanto riguarda in generale la fiscalità dei comuni, ci sono stati anni nei quali si lamentava la questione del patto di stabilità, no? E io ne sono stata vittima come sindaco, purtroppo. Qual è la situazione attuale? La situazione attuale è che con la legge di bilancio 2019 abbiamo dato ai comuni la possibilità di applicare l'avanzo, quindi di spendere le proprie risorse per opere pubbliche e investimenti anziché doverle accantonare come succedeva un tempo. Abbiamo inoltre destinato moltissimi contributi per gli investimenti, 400 milioni di euro per i comuni con popolazione inferiore a 20.000 abitanti e altri milioni di euro sono stati destinati alle province per la messa in sicurezza di strade e di infrastrutture riferibili all'ambito di loro pertinenza. Per cui la nostra manovra è stata una manovra espansiva che mira a stimolare la crescita attraverso gli investimenti e che quindi dà ai comuni la possibilità di investire e di spendere le proprie risorse, mentre con il meccanismo del patto di stabilità di un tempo la logica era sempre quella del risparmio, ovvero del bilanciamento tra entrate e uscite correnti. Bisognava sempre stare attentissimi nel rispetto di questi vincoli che ora sono un po' allentati fortunatamente per i comuni. Un po' allentati, ma il quadro normativo rimane sostanzialmente quello di prima? Il problema è che molti comuni sono stati costretti ad aumentare le aliquote riferibili ai tributi di loro pertinenza, proprio perché hanno poche risorse. Il problema vero, a mio avviso, è la spesa corrente, nel senso che i comuni hanno moltissimi servizi da gestire
e che implicano l'impiego di entrate correnti che sono costituite prevalentemente dai tributi locali, oltre che da entrate extratributarie che sono date ad esempio dal pagamento delle mense, dei trasporti, eccetera, ma che coprono una scarsissima percentuale del costo del servizio. Io mi ricordo quando ero sindaco che il trasporto scolastico, ad esempio, veniva coperto dagli utenti nella misura del 30%. Il resto veniva aggiunto dal comune, quindi con le risorse che derivano dai tributi che pagano tutti sostanzialmente. E il problema vero appunto è lasciare liberi i comuni di spendere le entrate correnti, di destinarle alle spese correnti, di destinarle ai servizi per i cittadini. In questo senso i vincoli del patto di stabilità sono molto penalizzanti. Altra questione di questi giorni, se ne è occupato anche il 24 ore, il regime forfettario per le partite IVA, cioè la flat tax, diciamo, per le partite IVA, no? Fino a 65.000 euro. I numeri del 2019 mi sembra che siano abbastanza interessanti, 411.000 ingressi in base agli ultimi dati disponibili. Diremmo un successo? Io ho fatto un question time in Commissione Finanze durante questa settimana al sottosegretario al MES Massimo Bitonci, con cui ho chiesto che venissero nucleati i dati relativi all'apertura di nuove partite IVA in Italia nei primi mesi del 2019 in conseguenza dell'introduzione della flat tax, sostanzialmente del 15%, per quei professionisti e imprese che hanno conseguito ricavi o percepito compensi fino a 65.000 euro. E i dati che ha enucleato il sottosegretario Bitonci sono molto confortanti, perché sono state aperte nei primi 3 mesi dell'anno 196.000 nuove partite IVA, con un più 8% rispetto allo scorso anno, e un'alta concentrazione in regioni piccoline come la Valle d'Aosta o la Liguria. E quindi questa misura introdotta dalla manovra di bilancio del 2019 ha stimolato le nuove attività imprenditoriali e professionali. Chiaramente rimane una misura che va bene e che è utile per chi ha pochi costi nella conduzione della propria attività, perché secondo il vecchio regime dei minimi sostanzialmente non si possono detrarre i costi e non si può compensare l'IVA a debito con quella a credito, per cui appunto è un regime che va bene per chi ha pochissimi costi di gestione delle proprie attività. È un regime che va implementato e che va ulteriormente rivisto. È stato soltanto un primo esperimento di flat tax, quella che vorrebbe appunto approfondire il vice premier Salvini. Allora, a proposito di Salvini ieri ha detto sostanzialmente che se in un arco di tempo di 3-4 mesi non portiamo a casa 5 obiettivi fondamentali, allora è meglio piantarla qui, che non è una frase diciamo oscura, criptica. E i 5 elementi fondamentali, tra questi ci sono riforma della giustizia, riforma della pubblica amministrazione, TAV, autonomia e flat tax. Su questi ultimi 2 punti io vorrei una sua opinione, perché sul tema dell'autonomia oggi abbiamo citato anche le parole del professor Bertolissi, uno degli esperti della giunta Zaia, il quale dice: questi burocrati di Palazzo Chigi, gli ultimi, quelli che da ultimo per esempio hanno prodotto quei pareri critici o perplessi sull'autonomia, il Dipartimento Affari Giuridici e Legislativi di Palazzo Chigi, sono talmente scarsi che mi fanno pena, ha detto il professor Bertolissi. Dicono cose senza senso. Ecco, questa cosa qui sembra che possa essere comprensibile anche a un non costituzionalista, perché non si capisce dove siano le critiche dopo che le regioni hanno raggiunto un accordo con lo Stato secondo ciò che prevedeva la Costituzione. Insomma, lei che idea si è fatta di questa storia delle autonomie? Allora, francamente, da veneta io spero che il governo cada sull'autonomia se non si riesce a conseguire questo obiettivo. Sull'autonomia si sono espressi 2 milioni di veneti nel 2017, quindi 2 anni fa. Il ministro Stefani, insieme con il governatore Zaia, ha lavorato molto intensamente. La bozza è sul tavolo del Consiglio dei Ministri dallo scorso febbraio e francamente non comprendiamo le ragioni di questi continui rinvii o di questa perplessità di 5 Stelle, secondo cui sarebbe una misura che penalizza il Sud e che quindi andrebbe approfondita ulteriormente. L'istruttoria è stata fatta, è chiaro che si può ulteriormente discutere
ma io non comprendo le ragioni di questi continui vetti. Io poi ho letto un'intervista di Crippa, che è il vice di Salvini, e da un mio collega alla Camera di oggi, che sosteneva non sarebbe corretto far cadere l'esecutivo sull'autonomia perché riguarda prevalentemente le regioni del nord, sarebbe più corretto farlo cadere sulla flat tax. Ecco, io non sono di questo avviso perché appunto da veneta so quanto importante sia questa tematica per il nord, so che è una tematica molto cara anche agli amici della Lombardia e dell'Emilia Romagna, che hanno ugualmente chiesto questa maggiore autonomia nella gestione delle proprie risorse. Per noi è una questione imprescindibile. Senta, oggi Buffagni, il sottosegretario Buffagni appunto agli affari regionali, in un'intervista al Corriere della Sera dice che abbiamo studiato il testo, non viviamo di annunci ma di lavoro, e questo testo porta a tagliare le risorse al sud o addirittura far aumentare la spesa pubblica. Così è un suicidio, il testo è da correggere, la Lega ci lavori con noi. Campa cavallo, qua arriviamo alle calende greche. Io in effetti ho letto questa intervista e sono rimasta molto perplessa, però vi dirò di più. 2 settimane fa ero in Commissione Finanze, si stava discutendo del decreto crescita ed è intervenuta il ministro Lezzi sul fondo di coesione del Sud e ad una specifica domanda sull'autonomia ha risposto non ci sono preclusioni, ci stiamo lavorando con il ministro Stefani, tuttavia vanno rivisti i livelli essenziali delle prestazioni, ma è una cosa ovvia perché è previsto dalla Costituzione. Noi non vogliamo andare contro la Costituzione, non vogliamo fare nulla di più di quello che essa prevede, però chiaramente nel rispetto dei vincoli di bilancio e dei vincoli che riguardano la gestione della spesa pubblica riteniamo corretto che le regioni debbano avere una maggiore autonomia, una maggiore flessibilità nella gestione delle risorse riferibili ai loro territori. È sbagliato dal mio punto di vista continuare a focalizzarsi sulla logica solidaristica, come vi ho detto prima, sulla logica perequativa. Ogni regione deve intrezzare il proprio gettito, deve essere responsabile, deve finanziare i servizi con le proprie risorse, non può fare sempre affidamento sullo Stato centrale. Bene, l'altra questione è la flat tax, e su questo concludiamo la nostra conversazione, poi le chiedo se ci sono altre cose in discussione, in vista, in agenda nella Commissione Finanze di importante, anzi gli chiedo tutte e due le cose, se ci sono cose importanti in Commissione Finanze e la partita della flat tax. La partita della flat tax è fattibile? Perché Matteo Salvini è stato chiaro, qui occorre lo shock fiscale, un taglio netto delle tasse e farsi capire dal popolo, perché altrimenti non andiamo lontano. Allora, dal mio punto di vista, la logica ispiratrice anche della legge di bilancio 2019, come vi ho detto prima, è quella della crescita, cioè dello stimolo ai consumi, perché in questo modo si dà lavoro alle imprese che remunerano i loro dipendenti, che in questo modo hanno la possibilità di stimolare la domanda e di mettere ulteriormente in circolo l'economia. Chiaramente se c'è una riduzione del cuneo fiscale per le imprese e se i lavoratori possono risparmiare una parte delle proprie entrate dal punto di vista fiscale, chiaramente ci può essere ulteriore stimolo per la crescita. La detassazione e la defiscalizzazione vanno viste in questa ottica, cioè di rilanciare la domanda e di stimolare i consumi. Sappiamo che l'economia è stata paralizzata per molti anni e c'è bisogno di uno stimolo appunto per rilanciare la domanda in questo senso. E poi anche una logica di responsabilizzazione dello Stato, degli enti pubblici, perché chiaramente devono essere maggiormente occulti nella gestione delle proprie risorse, quindi nella gestione delle entrate tributarie. Sì, bene, allora per quanto riguarda invece la Commissione, qui ci salutiamo, onorevole Comolo. La Commissione stava lavorando anche sulla proposta di legge Meloni che riguardava l'attribuzione delle quote della Banca d'Italia al MEF, quindi le quote dei privati da devolvere al MEF e quindi allo Stato, e anche una proposta di legge dell'onorevole Borghi sulle riserve auree.
processo di riconoscimento della proprietà pubblica delle riserve auree della Banca d'Italia. Tuttavia c'è stato comunicato un parere dell'Unione Europea, della Banca Centrale Europea proprio in questi giorni, che invita a fare ulteriori studi e ulteriori approfondimenti, per cui il testo che era incardinato in commissione ora deve essere oggetto di ulteriori studi e di rivisitazioni. E stiamo iniziando le audizioni, come vi ho detto prima, per l'accorpamento di IMU e TASI, per cui miriamo a portare a casa questo obiettivo nel più breve tempo possibile, speriamo entro l'estate. Bene, allora io ringrazio la nostra ospite che è stata con noi questa mattina, Silvia Covolo. Grazie Covolo, buona giornata. Grazie a voi, buona giornata a voi, grazie, buon venerdì, arrivederci. Qui Parlamento. Intanto c'è una notizia in prima pagina sull'Ansa in questo momento che riguarda il ponte Morandi di Genova. Adesso ci arriviamo presumibilmente prima delle 10, forse riusciamo a leggerla. Eccola qua, ponte Morandi, oggi a Genova via la demolizione, è attesa a momenti la demolizione del ponte Morandi, ma c'è un anziano in casa ed è stata ritardata. Un anziano barricato in casa farà slittare di qualche minuto le operazioni di brillamento delle cariche esplosive che abbatteranno le pile 10 e 11. In cantiere intanto i fochini stanno predisponendo i materiali per le volate che distruggeranno i 2 monconi. Poi c'è un'altra notizia in prima pagina sull'agenzia ANSA, anche in questo caso credo che prima delle 10 riusciamo ad arrivarci, vediamo un attimo con calma, perché si tratta di una notizia che riguarda concorsi truccati, sospesi il rettore dell'Università di Catania, 9 professori, indagati 40 docenti di 14 università, indagini della Digos su 27 gare. Anche qui colpiscono i numeri. Il rettore di Catania Basile e altri 9 professori sospesi dal servizio dal GIP, indagati per associazione a delinquere e corruzione turbativa d'asta. Al centro delle indagini su Università Bandita della Digos, coordinate dalla Procura di Catania, 27 concorsi, complessivamente 40 i professori indagati. Università di Bologna, Cagliari, Catania, Catanzaro, Chieti Pescara, Firenze, Messina, Milano, Napoli, Padova, Roma, Trieste, Venezia e Verona. L'ordinanza applicativa della misura della sospensione dall'esercizio pubblico è stata eseguita dalla Polizia. 9 docenti sono professori con posizioni apicali all'interno dei dipartimenti dell'Università di Catania. In corso 41 perquisizioni per 40 professori indagati. L'inchiesta è stata chiamata Università Bandita. Nasce da indagini avviate dalla Digos di Catania su 27 concorsi per l'accusa truccati. Riguardano l'assegnazione di 17 posti di professore ordinario, 4 associato, 6 ricercatore. Ulteriori particolari saranno resi noti in una conferenza stampa tra poco alle ore 10 alla Procura di Catania, giusto appunto. Mentre torniamo ai quotidiani brevemente con il Quotidiano Nazionale, Giorno, Nazione e Resto del Carlino, che in prima pagina mette, tra le altre cose, in prima pagina mette appunto la questione degli affidi, i bimbi strappati ai genitori, gli arresti eccellenti nel Reggiano, ma anche tutte le novità dall'IMU agli affitti del decreto crescita che trovate a pagina 8. Il decreto crescita è stato approvato ieri, il compromesso sul Salva Roma, la deducibilità dell'IMU per i beni strumentali, progressivo incremento della deducibilità dell'IMU per i beni strumentali dalle imposte sui redditi dal 50% nel 2019 fino al 100% dal 2023, stretta sugli affitti brevi, incentivi alle fusioni di salvabanche, rottamazione delle cartelle che si riapre. Questi i punti messi in evidenza dal Quotidiano Nazionale, Nazione, Giorno e Resto del Carlino. Poi si occupa Michele Brambilla della questione del terremoto, la lezione di Bocelli: forse più che di una buona finanziaria avremmo bisogno di conservare parole come quelle pronunciate da Andrea Bocelli a Muccia, provincia di Macerata, dove la Fondazione Bocelli, guidata dal maestro e dalla moglie, Veronica, ha ricostruito una scuola distrutta dal terremoto del 2016, operazione resa possibile anche grazie alla generosità dei lettori di questo giornale, scrive il direttore Michele Brambilla. Dopo che per oltre un'ora tutti gli amministratori locali, gli imprenditori e i cittadini continuavano a ringraziarlo, Bocelli ha detto:
Io non ho fatto niente. Chi pensava alla solita falsa modestia è rimasto sorpreso ascoltando il seguito. Nella vita ho fatto un sacco di cose senza mai fare niente. Ho soltanto cantato, ha detto Bocelli. D'accordo, dicevano tutti, ma lei è un grande tenore, ha messo su la fondazione, eccetera. Bocelli è stato categorico e chi c'era non ha dubbi sulla sua sincerità. Tutto è dono, ha detto Bocelli. Se non avessi ricevuto come dono questa voce di cui non ho alcun merito, non esisterebbe nulla di tutto ciò di cui stiamo parlando. Non ci sarebbero le mie canzoni, il mio successo, non ci sarebbe la fondazione, non ci sarebbero le scuole costruite ad Haiti e ora nelle Marche. Il presentatore dell'incontro ha obiettato: maestro, lei però ha lavorato sodo per diventare un grande cantante, ha avuto tenacia, dedizione, spirito di sacrificio. E Bocelli: potrei dirle che anche quelle caratteristiche le ho ricevute in dono, me le hanno trasmesse i miei e prima ancora chi mi ha creato, ma in ogni caso senza questa voce il lavoro non sarebbe bastato. Pensateci, tutto è dono. Verità elementari, commenta Michele Brambilla. Verità elementari forse, ma verità che dimentichiamo ogni istante della nostra vita. In un mondo in cui siamo maestri nell'attribuirci tanti meriti e nessuna colpa, il maestro ci riporta un dato originario, cioè che non ci siamo fatti da noi, che dobbiamo innanzitutto ringraziare e poi mettere a frutto i doni ricevuti. Siamo una piccola cosa, ci ha ricordato Bocelli, ma che può fare grandi cose. Questa è la sua lezione alla politica e a tutti noi, scrive Michele Brambilla. Pezzo breve, molto bello. Mentre sempre dalla prima pagina del Quotidiano Nazionale è l'ora dei pentiti sui gay, il commento è di Marina Terragni, un sondaggio negli Stati Uniti. Un pezzo di Marina Terragni sulla questione. Big Little Lies è una delle più belle serie degli ultimi anni. La protagonista, Madeline, vorrebbe che la figlia Abigail si iscrivesse al college, ma Abby non ne vuol sapere. Tutto quello che fanno al college, dice lei, è fumare, scopare, rimuginare sul cambio di sesso. Certe serie fotografano la realtà americana. Nella subcultura giovanile il cambio di sesso è visto come l'apice della libertà, scrive Marina Terragni, femminista radicale, da sempre attivista del movimento italiano transessuali, ha sostenuto le lotte per le unioni civili, il suo matrimonio è stato celebrato dal leader gay Paolo Hutter. E peraltro i gay in 50 anni sono diventati misogini. New York celebra i morti di Stonewall, ma negli Stati Uniti sale il disagio per la cultura LGBTQ. Così Marina Terragni sul Quotidiano Nazionale. Dal Quotidiano Nazionale passiamo a Italia Oggi, decreto crescita è legge, titolo d'apertura, taglio dell'IRES dal 20,5 al 20%, scivolo di 5 anni per andare prima in pensione, riapertura al 31 luglio del termine per la rottamazione delle cartelle esattoriali. Intanto appunto il taglio dell'IRES, poi l'IMU sui capannoni, la deducibilità dell'IMU sale dal 70 al 100% sugli immobili strumentali a partire dal 2023, per le dichiarazioni IMU il termine slitta al 31 dicembre, rottamazione cartelle riaperti i termini, il debitore potrà presentare domanda entro il 31 luglio, stop agli scontrini di carta, anche i piccoli esercizi dovranno trasmettere gli scontrini in via telematica alle entrate, si riduce per gli sportivi professionisti l'agevolazione fiscale concessa dal decreto crescita ai cosiddetti impatriati, anche i professionisti potranno accedere al fondo vittime mancati pagamenti. Per gli affitti brevi è istituito il codice identificativo unico nazionale per le strutture ricettive e poi nasce la piattaforma telematica per il sostegno della politica industriale e competitività del Paese per gli incentivi governativi. Arriva il contratto di espansione, lo scivolo aziendale, le grandi imprese con più di 1000 dipendenti potranno licenziare i lavoratori più anziani, offrendo loro in cambio uno scivolo di 5 anni. E ancora, tariffe INAIL, taglio da 600 milioni che diventa strutturale dal 2023 con esclusione del 2022, salva Roma, parte del debito storico della capitale passerà a carico dello Stato, ma i risparmi derivanti dalla rinegoziazione dei mutui di Roma saranno utilizzati per aiutare altri capoluoghi in dissesto. Infine arriva il fondo per garantire il rapido completamento delle opere e tutelare i lavoratori e le imprese subappaltatrici che vantano crediti. Così Italia Oggi riassume in prima pagina il decreto crescita, mentre c'è da segnalare un'intervista di Alessandra Ricciardi a Rado Fonda, direttore della società di sondaggi SVG di Trieste. Ora Salvini può arrivare al 40%, se si tiene presente che a un mese dalle europee è cresciuto dal 34
al 37%, mentre Forza Italia continua a calare al 6,6%. Per il direttore di SVG, Berlusconi, oggi il partito di Berlusconi si è attestato al livello di Fratelli d'Italia, ma se Fratelli d'Italia può crescere, Berlusconi è in caduta libera. Bisogna vedere se Totti e Carfagna riusciranno a rivitalizzare il partito. Un eventuale voto anticipato avvantaggerebbe Salvini e Meloni, anche se, dice il direttore di SVG, si deve tenere presente che la Lega, avendo raggiunto un consenso così ampio, comincia ad avere un elettorato più eterogeneo e meno compatto, che nel tempo è più difficile da tenere unito sulla stessa intenzione di voto. Il PD è stabile al 22 qualcosa per cento, tiene ma non riesce ad andare oltre, non ha la spinta per passare a forza di governo. Il PD ha riconquistato l'elettorato di sinistra, scappato nell'astensionismo nei 5 Stelle, ma ha perso tra i moderati. È più di sinistra, meno di centro, e il saldo è sempre lo stesso. Da Italia Oggi poi vi segnalo anche l'articolo di Domenico Cacopardo, una decrescita da 15.000 posti, si parla dell'ex Ilva di Taranto, quando si lavora per ridurre l'inquinamento non si è perseguibili per l'inquinamento residuo. La decrescita è l'obiettivo di Luigi Di Maio sull'acciaieria di Taranto. Per consentire che la produzione non si interrompa, che 15.000 dipendenti non se ne vadano a casa, è necessario per chi dirige gli impianti una specifica, circoscritta, esplicita esimente penale. Essendo stabilita e finanziata l'ambientalizzazione della fabbrica, questa specie di impunibilità passeggera termina nel momento in cui è stato conseguito il risultato del risanamento. Infine, da Italia Oggi l'articolo di Roberto Giardina da Berlino: in Germania va forte la mafia, anche i loro telefilm sull'Italia vivono su pregiudizi, con la Piovra e con Gomorra, con la H. E lasciamo con ciò Italia Oggi. Fatto Quotidiano apre con: il governo ne fa due giuste, ricattato su Ilva e bombe, minacce, la legalità a Taranto, il no alla guerra. La multinazionale Ilva incontrerà Di Maio per trattare. Senza scudo penale però non solo chiude ma chiederà miliardi, e dopo la mozione per l'embargo degli ordigni, avvertimento dell'azienda tedesca. La lettera mandata dall'azienda tedesca RVM: senza le bombe via i lavoratori. Dopo la mozione per l'embargo delle armi ai sauditi, l'avviso dell'azienda tedesca: se il governo si preoccuperà dei diritti umani nello Yemen, potrebbero farne le spese i lavoratori della RVM Italia. Questo è il ricatto messo per iscritto dai vertici dell'azienda, che in Sardegna produce bombe aeree la cui vendita ai sauditi fu autorizzata dal governo Renzi. Nel giorno in cui la mozione Lega 5 Stelle chiede al governo di sospendere le esportazioni di bombe e missili che possono essere usati contro i civili, almeno finché non ci saranno sviluppi di pace in Yemen, il direttore generale RVM Italia ha scritto a tutti i lavoratori per fare pressione sul governo. Mentre, sempre dalla prima pagina del Fatto Quotidiano, autostrade, no all'Italia, Di Maio apre la guerra sulla concessione. Con questo ci salutiamo per il momento, ma ci risentiamo tra poco parlando proprio di Ilva, appunto, del caso Ilva. E lucevano le stelle